Woman, stay with me. Non si è mutato il microfono? Ok, ha funzionato correttamente. Buonasera a tutti. Allora, nell'attesa del Jammox, vediamo se riusciamo a giocare un po' a Expedition. Stanno giocando tutti, lo stanno toccando tutti. Io non ci sto proprio mettendo le mani sopra. Va bene, va bene. Il vento girerà. Allora, rimetto la chat a schermo, caso mai viene qualcuno, e via. Allora, lo attivo perché sennò voi giustamente non vi vedete un beniamato ciuffolo. Ok, eccoti qua. Allora, ciao gioco, sono tornato. Quindi adesso abbiamo tutto il mondo fuori da esplorare e in cui morire numerose volte, che sono un nabbo di merda. Allora, non dirmi che non ti sei preso il pad, altrimenti saranno volatili per diabetici. Allora, continua. Il continente, vediamo un po'. Allora, l'audio c'è. Ok.
c'è qualcosa che non va con il muto che ho messo sulla Stream Deck su alcuni comandi, ma vabbè, si è aggiornato Meld poco prima che andassi in live. Allora, salve, siamo tornati. Allora, e driver nuovi, ottimizzazione a parte, giri un attimino meglio, mi sembra. Allora, un attimo qua. Ci facciamo anche un pochettino di punti esperienza. Allora, via a merda giustamente, perché mi sembra giusto, devo un attimino ripullarmi. Allora, partiamo così, devo andare schivata, altrimenti posso fare così come sa. Ciuca. 1, 2, 3. Ah no, cazzarola. È l'altro pulsante, aspettate, troppi giochi, faccio troppi giochi. Dai, non iniziamo subito a perdere. Cioè che non c'ho il tempo di concentrarmi e studiarmi per bene a te. Perché tu sei proprio un titolo da live pomeridiana. Allora. Ok, devo ricordare un attimino di pulsanti per bene. Allora. Rifacciamo. Uno di qua. Non c'ho un calcolo. Allora, lasciamo qua. Uno, 2, 3, mancato. Ready to evade. Dai che l'ho fatto, non fare il mascalzone, dai. Dai, non fare lo stronzolo. Let's push forward. Vado a premere Y, non per questo. I'll do it. I'm ready. Get ready. Allora. Not looking good. Ready to evade. E tu dopo ci lasci le penne. Tu nel frattempo possiamo fare così. Ecco, ci saluti. Ci saluti. Anche tu. Ok. Livello 6. Allora, vediamo un po' se troviamo qualcosa. Bello che sto mo. C'è la torre Eiffel. In acqua non possiamo ancora andare, ma secondo me qualche mezzo per spostarsi in acqua lo si troverà. E qui c'è qualcosa. Nothing. Allora, qui c'è un oggetto. Se vediamo la mappa, dobbiamo andare alle acque volanti. Ok, allora dobbiamo fare l'ugire di qua. Accamparsi, puoi accedere all'accampamento in qualsiasi momento dal continente. It's been a long day. Ma potevi We should make dire prima, poi ci recuperavo l'energia. E che cosa fa?
Ok, questo è il primo, quindi cutscene. Niente, ragazzi, scusatemi. I'm sorry about earlier. The beach was not your fault. No, it was. I convinced Alan to land there. So, we can rest a bit? But, the moon is bright. I want to keep moving. Have you learned nothing from the beach? No, I am not leaving Mael alone a minute longer than I have to. But right now, it's just the two of us, and I don't want to bring Mael your corpse. We have to think every step through. The man on the beach, you saw what he did. But more than that, you saw his face. Eccolo qua. Big Boss, no. He must be what? 50? 60? Yet he survived the Gamage. We don't know who we're dealing with. We lost everyone in an instant. Exactly! He killed us all so easily, he doesn't need to fake a message. Lucien. Lucien died to save me. And Tristan. Margot, they all... I am not letting Mael die out here. I'm taking her home. What? No, no, no! We have a mission! Oh, fuck the mission! Fuck the mission, Lune! What are we gonna do, huh? Tell me. What are we gonna do? We're gonna take down the Paintress, just the three of us? My gun and your sparks? I didn't take you for a coward. I'm not a coward. You swore the oath. When one falls, we continue. Yes, I know. When one falls. When one falls. Not if. When. We knew not all of us would make it. But we continue. As long as even one of us stands, our fight is not over. But I'm not afraid to fight, it's just Mael, she's... Mael swore the same oath. I know that! She chose her life. You and I... Come on, we always said the future of Lumiere is more important than Any individual life, yes. Do you still believe that? Do you still believe that? Do you? Speriamo che non litigano in ogni accampamento. I hope I do. Fuck the mission. Really? Sorry. Eccola. Ok, quindi ci riposiamo completamente. Che possiamo fare all'accampamento? Allora, un attimo soltanto. Ok, allora vediamo un po'. Tutto qui ci possiamo un attimino riprendere e sistemare e torniamo full. Poi facciamo uno, ci miglioriamo un pochettino qua, un po' di fortuna che non guasta mai.
poi allora tu vai un po' qui, vai un po' qui, ti metto 5 a fortuna e va bene così. Allora no, questi qua non possiamo fare niente, abbiamo un punto, costano 2 e 4. Ok, allora l'accampamento puoi riposare e parlare con i membri del tuo gruppo, puoi lasciare un accampamento interagendo con il The falò. main continent. Yeah. Good night, Gustav. Buonanotte anche a te. Ok, serve trovare dei dischi musicali. Ok. Scrivi nel diario degli allievi di Gustavo. Va bene. Oh, che bello. Scrive di quanto sono pericolosi i Nevron e di quanto è bello il continente. Spera che un giorno i suoi allievi leggeranno tutto quello che ha scritto. For those who come after. Per chi verrà dopo. Ricorda l'obiettivo attuale. Ok. E vai a dormire. Quindi possiamo comunque nella mappa accamparci in ogni luogo. Così come sa. Ok, va bene. Allora. Ecco, tu che cazzarola eri? Ok, va bene. Allora. No, gioco. Vedete dall'altro lato che cosa c'era. Tanto comunque un minimo possiamo esplorare. Allora. Salve a voi. Salve a voi. Facciamo due. A questo punto. Uno, ce lo siamo levati dalle palle. No, quelli volanti li posso attaccare solo sparando, è vero. O con le abilità. No, solo con gli spari, è vero. Momento, mi centro concentrazione. Non ti permettere. Non usare. Sbagliato proprio il tempismo alla grandissima. Ok, tu te ne vai. A storm is coming. Feel the burn. E vaffanculo. Allora. Ok, abbiamo imparato un po' di abilità. Allora. Vediamo un attimo se abbiamo 3 punti da poter mettere. Reset no. Abbiamo 4 punti disponibili, ma al momento qua non ci serve niente. Ok. Allora, vediamo un po' di qua che cosa c'è. Anglugaz, di là c'è la grotta, quella lì che abbiamo visto l'altra volta, o mi sbaglio? Grotta dell'Abest. Abesti, sta bene, dove sta? No, di qua non possiamo passare, quindi vabbè, il percorso è obbligato dall'altro lato, ok. Di qua non c'è niente, quindi dobbiamo andare per forza di là. Allora, vediamo a destra se c'è qualcosa a sto punto. Noi dobbiamo andare nella zona là, ok. Qua possiamo andarci o siamo troppo deboli come la merda? Sicuramente è molto bello, molto molto tanto bello.
Voi qui? Niente. No, vabbè, tanto questo è l'assaggino di mappa, quindi al momento il percorso è obbligato. Quindi andiamo in fondo al mare, non in fondo al mare? Acque volanti. Allora, vediamo su un po'. No, penso che Gianmarco arriva a breve. Facciamo un'oretta, anche perché questo mi ci devo mettere con calma, ma ogni tanto ci devo giocare perché è veramente un gran bel gioco. Allora. '68. Elodie's expedition. You know the commanders of every expedition. Expedition 68. Their boat was blown into the air by a storm. Lumiere lost sight of it, but assumed they crashed on the continent. And they survived. A storm, at least. All right, let's keep moving. We found the weird corals. Mael must be close by. Ok. Sento brutti rumori. Sento brutti rumori. Ok, siamo in live, sì. A sto punto, che cazzo? Gabbia di pittura. Le gabbie di pittura contengono tesori rari. Per aprirla trovi 3 lucchetti e colpiscili sparando. Sono qui, sono in giro. Uno è qui. Ok, sono delle gabbiette piccoline. Uno è lì. Un'altra via. Apriti, sedano. Well, that will help. Un elisir di croma, ottimo, ottimo. Così ce ne abbiamo 2. Questa è ottima come cosa. Nice. Ok, di croma. Wait. Evron. Looks like a different species. Che cazzo Doesn't di matter. specie di bestia sei tu? Oh, quello, buona sedia! Con meno di 33 anni. No, e allora non mi merito la sedia. Tutto bene quello? Allora, tu sarai dei... Oh, che bello che sei. Ti voglio sull'albero di Natale l'anno prossimo. Let us stain them. Allora, a questo punto a te potrei cercare di farti con le lancette. I'm ready. Get ready. Sì, dove vai? Fermati. Ho capito che sia un gioco cattivo, abbastanza bene, è stata una giornata bella piena, difatti ho iniziato un pochino prima la live perché sto adorando sto gioco ma non riesco a trovare il tempo di giocarci, quindi visto che Gianmarco arriva tra un po' e più tardi ritorniamo sul principe, ho detto fammici giocare un po' perché sennò io sto gioco non lo toccherò mai. Ci stanno giocando tutti dal mio elenco di Steam, PlayStation, tutti a giocare, tutti. This will be useful. Ok, un altro potenziamento, va bene. Qui c'è qualcosa da esaminare? Assolutamente no. Allora, siamo in fondo al mare ma non in fondo al mare. Energia, senti, questa ne è uno, lascia fare. Sì, ha fatto un pochettino ritardo stasera, avevo un attimo delle cose da fare, però comunque non è che verrà tra qualche ora, penso al massimo una decina di minuti sarà qui. Te invece, giornata buona? Non ci fosse Death Stranding 2 sarebbe probabilmente Goti. Quest'anno è una bella lotta quello. È proprio una gran bella lotta quello.
Death Stranding 2 è già preordinato, si aspetta che esce, come esce ci mettiamo in live. Ah, non vedo l'ora di tornare a fare passeggiate. No. I'm ready. Touch Kastan. No. Ok, uno almeno a fanculo l'ho preso. Allora devo capire per bene i tempi. Not looking good. Uno fatto. A te facciamo così. E giustamente non ti posso curare perché no. E siete giustamente deboli ai fulmini. Take cover. Ok. Questo gioco è molto preciso con i peri e io me ne dimentico sempre all'inizio. Assolutamente, falli pure. Non avendolo giocato per un paio di giorni ho perso i tempismi, perciò devo giocarci più spesso. Allora, che è strutturato bene con i peri. Secondo me è arrivato già Marco che ho sentito la porta. Sto facendo un sacco di titoli diversi. Facendo varie cose, questo me lo devo un attimino. Guarda, anche da video me lo devo studiare davvero per bene perché è un bel gioco come personalmente non vedevo da tanto e di solito io con il tempismo e cose varie ce la faccio facilmente, però ci devo giocare spesso. Ready to obey. Se vedi, prendo un pochettino la mano, ce la faccio. Anche perché l'ho messo a difficile e intendo finirlo a difficile, pure se ci metterò un anno, non ho problemi. This will be useful. Di perciò il problema per applicare marchio con ogni colpo di mira libera. Ah, pezzo tu, cazzo, vieni qua, vieni qua, vieni qua. Allora, colpi marchianti, vieni qua così la impariamo per tutti. E la mettiamo qua. A sto punto, senti, tintura purificante, tu mettitela qua, così la impariamo un attimino tutti insieme appassionatamente. Ti si sente basso rispetto al gioco e la live a 720p. Allora, ho cambiato il programma per fare le live, sto usando Meld, ci ho impostato tutto a 1080, impostato tutto correttamente, ma sto cercando pure su internet, non capisco perché mi faccia le live a 720. Se è una cosa che già stiamo cercando di capire, ma mi sa che domani o appena c'ho un po' di tempo vado sul Discord proprio del programma e vedo un attimino. Si è aggiornata anche la versione poco prima che andavo in live, quindi si sono sminchiati di sicuro tutti i valori e mo me li aggiusto per bene. Mi si sente basso rispetto al gioco, quindi facciamo così. Sì, perché si è abbassato troppo il microfono. Metto il microfono così e facciamo un 3.9 il microfono e un 4.7 facciamo un 4.7 al gioco. Ok, quello dimmi adesso come va. No, allora, guarda, la cosa di Meld è che non c'ha 50.000 settaggi, ce ne ha due. A che risoluzione e che bitrate vuoi farlo? 1080 io ho messo il bitrate. Ma non so perché se lo carica a 720. Ma però per l'audio dovresti sentirmi meglio. E il gioco dovrebbe essersi abbassato il giusto. Salve Chester. No, sto prendendo tante ceppole perché non è troppo. Però piano piano sto ritornando ai fasti. Francesco rideva e io ero ammutolito. No, ma ci arrivo a fare certe cose. Mi serve solo il tempo. Alzo le mani. Ok. Quello quando sono note o cose del genere, ditemele proprio tranquillamente. Ti preoccupare, non sono uno di quelli che inizia ad inveire contro la chat perché qualcosa non va o cose varie, Il signor Sedia sta arrivando, eccolo qua. Signor Sedia per gli amici Pippo Baudo. No, non sono Pippo Baudo. Allora, io esco e mi fullo un attimino. Ho trovato un altro Elixirs di lunga vita. Che bello.
Solo che mi shottano lo stesso, ma tacci loro. No, ho fatto l'errore. Io devo stare zitto. No, tu devi stare assolutamente Mamma mia, zitto perché io sto gioco, Mamma mannaccia, io mi sto perdendo il titolo della vita al Ma momento. sentiva male oggi. Mi stai sentendo male oggi. Vabbè. Francesco era contento, lo zio. Solo so- contento. E se lui è contento, allora poi... No, c'è un problema, c'è un problema. Ok. Ok. A minacciare, come hai fatto. Tu ricordi ad esempio che domenica... Quindi con calma e tranquillità. Con calma e tranquillità. Non è solo perché essendo il gioco alto faccio fatica a seguirti mentre parlo. Allora, questo dicevo, quando notate ste cose, ditecele tranquillamente. Non siamo le persone che se la prendono o si offendono se ci aiutate a portarvi meglio i prodotti. Sì, assolutamente. Quindi- Buonasera, quello comunque. Ciao, bello. Quindi non ti preoccupare se sono note piccole o grandi. Vai proprio tranquillo. Questa è anche un pochino casa tua. Con sedie e non. Anche perché il gioco ho fatto un paio di aggiornamenti a Windows e ai driver della scheda video e sinceramente sta girando bene. Meld va e devo risolvere solo sto fatto dei 1080, ma ti ho detto che devo andare sul Discord degli sviluppatori. Per l'amor di Dio, non è che dico Meld è buono, OBS è una merda, però le prestazioni che mi dà streamare su più canali, così come sto facendo con Meld, con facilità e senza che mi appesantisce il computer, madonna mia. Allora, tu sei quello nuovo e prima mi hai dato un po' di problemi. Vediamo un attimo se adesso riusciamo a capire. Allora, salve a lei, signor Giovanni. Salve a lei. OBS è oggettivamente una merda. Abbastanza. Allora, per quello che può fare, si può fare veramente di tutto. Il problema è che se sbagli mezza cosa, Proprio. no, è finita proprio. Aspetta che tu già t'ho visto prima che è un po' debole ai fulmini tu, Questo lo devo un attimo capire. No, fermati. Rotolo. E sali di livello. Il programma questo qui non è uscito neanche alla versione 1.0, difatti c'ha dei problemi un pochettino gravi per quello che serve a me, attenzione, tipo se collego la periferica di cattura video per prendere la play, se collego direttamente il tutto qui su Meld me lo carica a 30 fps, ma OBS è una merda, però io devo aprire OBS, me lo importo là dentro, lo faccio uscire come webcamera virtuale e me lo importo nel programma qui e va tranquillamente. Perché non penso sia normale che con una RTX ogni encoder faccia cagare. Effettivamente è normale, non è. Sai, I Brodil, sparato. Funkel. Tu sei volante, quindi. Tu hai già sfrontato questo mostro? No, mo sono entrato qua. Sono uscito un attimo fuori per recuperare un po' di energia. Ragazzi, ce l'avete così, ce l'avete. Perdonatemi. Tu però sei volante, quindi non ti posso attaccare con nessuno. Tra l'altro stasera, il mio caro amico molto amante della Marvel, anche lui si andava a vedere Thunderbolts. Ok, attendiamo pareri. Quindi ho detto, bro, ma raccomando la verità, No. film è buono o no? Ti ho detto io, ma se lo faccio da fuori? Però... no. Sei un grodolone, sei. Allora, salve Giovanni, salve Antonio. Ok, ho visto il rallenti ma non in tempo. Siamo su tutti nuovi da imparare, porca la miseria. Va bene, vabbè, con calma. Allora, fai che? Però io sono deficiente. Un pollo, Tu sei il gioco che io in altri momenti storici della mia vita avrei attivato per 10 ore buone. Conosco il Kung Fu. Vabbè, facciamo la zona tutorial poi. Anche perché immagino sia pieno di boss segreti e cose nascoste da trovare, nemici opzionali e quant'altro. No. Sì. No. Sto gioco ci hanno messo tutto. Non c'è niente. No, non c'è niente. Non c'è niente. Il piffero. The Piffer One. Nulla.
No, alla fine basta che avvio il tutto all'inizio. Mi sono impostato la stream deck in modo tale che mi faccia tutti sti caricamenti all'inizio. Io apro semplicemente OBS e via. Ne do uno pure a te perché mi sei simpatico. Ne do anche uno di questi. Let the ink flow. No, ancora lo devo. Il terzo mi riesce sempre, i primi due no. Va bene, va bene. Meglio uno che zero. Ok, questi qua impavati. Allora. In fondo al mare, ma non siamo in fondo al mare. Va bene. Io più lo guardo, più penso che devo stare zitto. A livello stilistico sto gioco non penso non gli si possa ma dire io non proprio posso, niente. guarda, No, Giamma, ma già niente. sta zitto, Niente. no. E so che avanti sarà. You can use that. Figli di puttana. Tanto Maledetti. Francesco mi ha svelato una cosa oggi. Ok. Il doppiatore di Gustav. Noi l'abbiamo visto recentemente Suca. in una serie che io e te il dottor Mercury abbiamo visto. Charlie Cox è il doppiatore di Gustav. Ah, Daredevil. proprio lui medesimo di Daredevil. persona. Il tempo di questi devo capire. C'è un altro personaggio che ho incontrato già io, che fa il doppiatore di Falco di Final Fantasy XVI. Everybody's here. Na, Everybody. na, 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 na. E lui pensa che c'ha pure due cose nel combattere. Doppio basso. Coincidenza. Capita. Le cose capitano nella vita, Giamma. Charlie Cox. Allora. Un po'. Ah, Vediamo un po' se esce una bandiera per recuperarci. Oh, che tu sei? Non ti fai niente. Non posso. oggi ti offro anche poi una bella cosa che ho comprato oggi. Le belle cose ci piacciono. Over there. A hut. Slow down. Ah, e You don't questa, know what's inside. questa domani mentre lavoro me la metto. Striscia caramella. Salve, Ah, Albus Silente, sei tu? no, cazzo, non c'è l'autrice, buono. Volevo curarmi. Fatemi curare. Questi ti attaccano all'improvviso. Chi c'è mo qua dentro? There's a door inside. Ecco, diventate Kingdom Hearts. Lo sapevo. Allora, quello tu calcola Seems che empty. io ho finito oggi Let's go. l'atto 1. Pensavo Someone stavi lives here. molto più avanti. No, no, finito oggi l'atto 1. Ah, beh, io ci arrivo tra un mese allora, a con posto. 16 ore di gioco. A posto. Primo atto. No, no, ci arrivo tra un Quindi mese. calcola, io sto là e ho fatto determinate cose. Oh. Devo stare attento a non beccarmi spoiler. Sì, sì, no, non ti preoccupare, non ti preoccupare. Vai tranquillo, quello. Poi tu quello mi puoi capire, probabilmente. Non avevo mai fatto caso a questa cosa. Al pecorone. No, quello! Perché? Ah, boh, c'è un mimo, c'è un pecorone, ho capito che ci sono nemici strani. Stanno Questo, bestie di ogni tipo. questo ci sono l'avevo quelli- capito già dal mimo francese all'inizio gioco. Oh, sono un mimo che ti attacca. Ma è diventato Resident Evil. Ma è la villa di Resident Evil Where 1, are ragazzi. we? Questi- Ah, tu devi ancora riparare. This is- Ma no, zio, ti faccio azzeccare qua dentro. Mamma mia, quello, capiscimi, quello. Sentimi. Ma il mio che... silenzio e Ma io comprensione. stavo sul fondo dell'Oceano Pacifico con la Torre Eiffel. Bandiera innanzitutto. Mannaggia la miseria, no. E adesso ti divertiti. in Allora, una intanto cosa mi riposo. che faremo per un po' di tempo. Robert Pattinson. Allora facciamo uno, anzi facciamo un punto a tutti più punto all'agilità Come te lo e stai via. chiamando ora? H Pocchiam. H H Pocchiam, Vabbè, sto andando a tanto al sentimento in base all'arma e alle Allora, cose che gli c'ho. oggetti là per ritoccare ne ho trovati già un bel po', sono tipo Vabbè. 10 o 11, quindi a voglia fa. Ma li sto mettendo così per andare avanti anche perché sono le armi base, quindi Anche che poi ricordo ogni arma magari fa uno scaling diverso, quindi appunto, a finale appunto. quando raggiungerai un'arma che ti piace e te la maxi devi vedere poi la build come te la fa pacchetto. Ok, questo l'abbiamo fatto. Molto bello. C'ho un punto abilità. Sì.
Dal fuoco infligge danni medi a un solo bersaglio, 3 colpi. Usa l'elemento dell'arma. Si cura per il 20% se il bersaglio brucia. Vieni qua. Non c'ho dal fuoco e ho messo l'ultimo slottino. Tu invece puoi apprendere bivio. Trasferimento termico. Fortissimo. Infligge danni di tipo ghiaccio ridotti a un solo bersaglio, 2 colpi. Frana. Ho detto che non hai finito il pezzo. Tiene 4 PA se il bersaglio lei va brucia. in combo da sola. Gli dai prima fuoco, usi questa 4 PA, usi quell'altra Mi 4 tolgo PA. la lancia del gelo e metti trasferimento termico. Allora, siamo pronti, siamo carichi e esploriamo e la mia vita è diventata esplora le ville. Vabbè. Una porta. Allora, qui ci sono dei bei quadri, molto belli, molto belli. Bella villa, molto spazio. Porta che per caso manco poca, va bene. Allora, andiamo prima di qua. Ok, queste sono tutte porte che si sbloccano facendo qualcosa, va bene. C'è un orologio ma non ci serve. Ok, devo andare prima in alto. Proviamo a girare un po'. Allora, c'è una biblioteca di qua. Un attimo. Sì, era un problema di luce, o non capivo se era qualcosa che stava facendo luce per cercare di attirare l'attenzione. Allora, di qua niente, andiamo dall'altro lato. Oh, c'è una stanza aperta. Bussano a quest'ora del mattino. Chi sarà mai? Andiamo a vedere. Salve. Ma è porca maella? Well, Ok, bene, c'è trovata, tutto a posto. Gustav? Are you real? Sì, perché tu non sei reale. No, invece è reale, abbracciato. Well, you sure smell real enough. È il puzzo di bestio. I'm sorry. I thought that you... On the beach, I saw you and I couldn't, I'm sorry. I'm so sorry. I should have, Però mo pensando che mi viene da ridere quando lo sento should have parlare. come for you. Non ci avevo fatto caso. Anche che noi l'abbiamo visto in italiano. Sì, così. sì. Questo l'avrei gradito con la localizzazione italiana, sarebbe stato proprio bello. How did you end up here? I don't know. It's all a blur. I remember everyone at the beach. Then I woke up here. With Con chi? Pippo Baudo! him. He's been helping me a Ma lot. che cazzo sì? He così. reinforced all my pictures. Salve, mi rafforza pure a me per piacere, signore? I'm not sure. He doesn't really talk. Però l'ha aiutato. The chroma around Sei una delle vecchie spedizioni che è rimasto vivo per qualche motivo? O in qualche modo? Sembra Questo... molto vivo così. No, vivo nel senso che ti muovi, stai in piedi, ma c'è degli effetti un ma attimo. magari, però sì, come no. Onestamente ancora non so ci manchi così. Visto chi è. Non lo so. Bisognerebbe capire la villa di chi caspita è prima di tutto. Ed eccoci qua. Ok, quindi New PG. Benvenuto a Setappati anche un altro PG adesso. Allora. Dagli quello che ti è rimasto così. A questo punto vediamo questi qua. Non ti preoccupare, poi inizierà un po' di roba. Poi possiamo fare. A questo punto ci mettiamo. Però devo vedere prima un attimo tu come Lei combatti. è molto figa come funziona. Mi piace Allora. molto Maella. Lei c'ha
Infligge danni ridotti a un solo bersaglio e applica inerme per 3 Così turni. lei è Kiryu. C'ha le pose. Ok. Infligge danni di tipo fisico media a un solo bersaglio. Un colpo scintilla, infligge fuoco e già si possono fare un paio di combo fuoco per niente male. Quindi a sto punto facciamo. C'era colpi brucianti. C'ho altri 2 punti e mettiamo un'illusione e via. E altre cose non ce le ho. Qua ha fatto tutto per le abilità. No, certo, poi però lui non mi sembra stare benissimo. Quelli sono morti un po' più particolari. Questo si muove ma non prova a mangiarti la faccia. Al momento sembra. There was a message at the indigo tree. Do you know who left it? E allora ha scritto lì il messaggio. Maybe. No. I don't know. Nel dubbio, ci provo. Va bene, per carità. Allora, prossima porta che si apre. Di qua non ci sei. Anche perché vorrei vedere questa bella sala da pranzo sotto. Forse ci puoi andare anche senza aprire porte. Allora, da sotto. Quindi da qui E da qua. e da qua. Allora, zio, esplora. Allora, vediamo un po', vediamo un po'. Oh. A posto. Vai, lo zio. Hai trovato qualcosa che si deve aprire. Gira. Non si trova con... non si rompe con lo scattino. Va bene. Allora. Aspetta un po'. Non sei tu. Però qualcosa si è attivato. Allora dobbiamo vedere sti coci. Facciamoci un giro nella stanza qua. Pianoforte. Ah, soundtrack. Ok. Si è tolto un Di pezzo. qua niente. No, si è tolto Quindi un ce n'è un altro. pezzo. Almeno un altro. Che si sono tolte le Io varie so che gradi. uno l'hai visto, ma non l'hai visto. No, e stavo vedendo un attimino la stanza. Ti sei passato proprio davanti e non te ne sei accorto. Di qua no. Di qua no, di qua no, di qua no. Questo è quello che abbiamo spostato prima. Acqua. Cioè, scusa, Aspetta. fuoco. No, non mi di niente. Già, ma di sto gioco qua non mi dovete di proprio niente, Vai. che me lo sto proprio godendo. Vai. Casomai vi Cerca tu. chiedo io qualche cosa. Ecco qua. Apriti sedano? Si è aperto il sedano. A posto. This will be useful. Disco musicale, avevo visto all'accampamento il giradischi. No, appena riusciamo nella mappa. Questa è della pittrice. C'era una stanza segreta e ci sono sti quadri. Sono tutti i passaggi del mondo qui. Questa è la nave che è fuori, la nave dell'altra spedizione che è un attimino andata giù. Quindi a sto punto posso pensare di andare di qua. Mamma mia. Per vomitare. No. Quindi penso al momento non posso fare altro perché le porte sono tutte chiuse. O il signorino se n'è andato in giro da qualche parte, ma non ci sono altre porte aperte. Quindi solo di qua per sicurezza perché non ci sono andato. Di qua no. Di qua no, almeno che non è uscito fuori lui. Andiamo a vedere. Se qua sono ancora chiuse.
C'è sempre un controllo per sicurezza. Tanto premendo basta, non costa. Non costa niente. Oi Lighterone! Oi Lighter, buonasera. Posso buttare giù? Ottimo. Eccoti qua. Dite, lei è anche Berroal, il curatore. Oh. Again. We just trained earlier. Oh. Quindi lui l'ha anche allenata. Ok, Alright, stavolta abbiamo dei alright. rinforzi. But this time I have backup. Lighter, sto gioco è una mina. È una mina incredibile, bro. Allora, vediamo se riesco a non pippare. Il curatore, una boss fight così, va bene. Salto, gli attacchi preannunciati da una luce specifica devono essere contrastati saltando. Questi attacchi non possono essere parati o schivati. Ah, quindi mo mi ha aggiunto anche il salto. Quindi ricordati. Quando fa la lucina, così bisogna saltare. Un salto per attivare... Quanto cazzo di cose hanno messo in tasto giù? Prego. Ma per ridere! Un'altra meccanica! Why not? No, non si possono... I giochi di ruolo vecchio stile classico a turni non Brutti. funzionano. Nessuno Brutti li compra cattivi. più, escono solo giochi brutti, disse Square Enix. Succhiaci le palle! Diciamo noi a sto punto. Allora, studia. pose di Mael. Le abilità di Mael possono cambiare le sue pose in battaglia. Con la posa difensiva subisce meno danni, con la posa offensiva infligge più danni, con la posa virtuosa infligge molti più danni. Passare da una posa all'altra conferisce a Mael un punto abilità, un punto azione. Passa da una posa all'altra senza interruzione per massimizzare gli effetti delle sue abilità. Mi faccio questo. Abilità iniziali di Mael sono passaggio offensivo, scintilla e Percy. Fa passare Mael alla posa offensiva, scintilla la fanno passare, tanto è indicato sotto. Non è indicato dall'iconcina qua. Bravissimo. Ok. Quindi a questo punto se io faccio così, infliggo danni e passo alla posa d'attacco. E là ti dice a destra come funziona. Ok, inerme, un depotenziamento che aumenta il 25% di danni subiti dal Dodge posto. Bella mina questa. Troppo tardi. Il problema di sto gioco è devo capire bene i tempismi. Ah, minchia, proprio della... Ah, I won't non avevo disappoint. fatto caso che aveva applicato l'omicidio. Final Fantasy 4 ore, sì, ma tutti praticamente, dai. Finesse and grace. Posa offensiva. Quando Mel è nella posa offensiva infligge più danni ma ne subisce di più. Alla fine del suo turno Mel ritorna allo stato senza posa, a meno che non usi un'abilità che la faccia passare a una posa diversa o usi il suo attacco base. Quindi cambio posa, se fai un'altra abilità resta nella posa in cui la setti, altrimenti torna alla posa neutra. Ok. Che ore sono che devo andare? Un attimo. 33, ok. Finisci di dare un fight Ok, tutorial. allora scintilla. La posa offensiva scintilla effetti aggiuntivi. Applica più istanze di bruciatura al suo bersaglio. Se vedi c'è il simbolino rosso. Passa all'offensiva. Ti dà... No, scintilla ti passa No, passa difensiva. all'offensiva qua. Sta cosa qua dell'abilità è che se c'hai 3 istanze di bruciatura Sì. e sei nella posa offensiva ne applichi altri 2. Ah, esatto, perché di base bravissimo. ne attacca 3 più Esattamente. quello su Se 2. già sei nella posa offensiva Ok. ne ammetti 5. Ok. Però poi ti switcha alla difensiva. Allora io riesco e senza posa e me lo dice nel menu e me lo Sì. dice a destra, quindi Fatto benissimo. tutto è Sta indicato per bene. Fatto un attimo prendere da Wata. Danger! C'è una finestra bella ampia che mi hai visto col salto. Maestalo! Poi sono dietro, non funziona come quel genere di giochi là, non c'è la posizione avanti e arretrato come metafora. Sono tutti avanti, tutti a menare. Sono tutti avanti
Ma difficile shot, se eh. fai mezzo errore shot. Assolutamente. No, proprio non muore, non muore, non muore. Senti. Adesso è morto. Botta di ghiaccio! That was fun, but I think we've had Basta, enough hai rotto il training today. cazzo oggi. You could come with us if you like. If that's a yes, we'll see you at the camp. Ok, tu ci segui. Chiarissimo. Forse si unirà a te nell'accampamento. Allora, come energia ci ha pullato del tutto. Mettiamoci Gustav Daredevil. Crozzolo. Ciao Sgrondel. Ciao Protein. We should go to the manor and maybe learn something. Yeah, or we could get back to the indigo tree. Neko's usually here. I wonder where. Dai, boss fight, dai. Eccola qua. Quella era tutorial, ma questa no. Bellissima Francesca. Is that a Jestrel? Che cazzo sei? Eccolo. Stop that, you big hairy brush face. Can't you see they're human? Neko's a bit Stavo la dramatic, fama. but if you're nice, Neko will trade you lots of useful items for chrome. Ah, sei il vendor tu. Mustaccio. So the tales are true. Perhaps the grandest in the SKA exist too. Are there more Jestrels like you? I'd love to meet them. Neko, you silly scruff. Their village is not far from here. Oh, really? Lune, Dai, andiamo al villaggio, I dai. know. Don't have time. Dai, for andiamo al details. villaggio, dai, non rompete i yeah, coglioni. we need to get to the paintress. Se non compriamo l'equipaggiamento dalla pittrice, ma morti. No, ma poi devi attraversare il mare. There's another sea between here and the paintress. Neko, as the best gestural merchant ever. Lui è il piccolo I Moguri di know a Chiaroscuro, solution, yeah? spedizione 33. Sì. Come on, you broomhead. I know you know. Well, I guess you'll get to meet more Jestrels. Allora, torno subito, datemi giusto qualche secondo, così ce lo studiamo per bene. Il mercante. Pure i mercanti, pure Ok. vai, pure i... Ma continua ad uscire cose. Allora. Ragazzi, buonasera. È il momento di prendere il controllo della live, ragazzi. Come ogni cazzo di volta. Come ci si mette su sta sedia? Allora, che si dice? Tutto bene? Ciao quello, ciao Francescone. Ragazzi, Enzo ora non c'è. Enzo si sta godendo il gioco, come potete ben vedere. No, Francesco. Guarda, non vedi, Francesco sta giocando. Sta giocando, vedi? Sta giocando, si sta divertendo. C'ha modo di divertire. Anche quello è... Sbaglio, non ti sei mai fatto più. No, ultimamente ero apparso quello. Sei tu che forse non mi avevi visto ancora. Ciao quello, molto, molto piacere di vedere. Questo è il resto del corpo. Cioè c'è anche il resto, non è solo una mano, come potete notare. Poi quando esco dalla telecamera il corpo scompare e c'è solo la mano. E ho visto Enzo passare di qua all'improvviso. E niente. Dormi, può essere. Gustavo Lami. Sì, non vedi com'è bello, Francesco? È lì. Anche quello è avanti col gioco, Francesco, quindi sa anche quello. E tutti noi siamo qui, in religioso silenzio, aspettando. Cioè, del resto, oltre alla mano, c'è molto altro. Ci sono addirittura 2 mani, non è da sottovalutare. Basta. Poi fermiamoci.
Non c'è altro da dire, quello, non c'è altro da dire, ragazzi. La vita fa schifo come sempre. Vamo. Sì. Sì. No, che è successo? Quello, che è successo? Quello? Che è successo? No, ma serio, non ci credo. Solo su 49. 49k Lighter. Come funziona 49k Lighter? Come funziona? Due ma... Sì, quello. Sono due. Aspetta che questo fa anche content in live. C'è anche il piede. Non era bucato, per fortuna. Se solo io non sapessi che forse qualcun altro sarà votato fuori da spezio. No, non possiamo saperlo, Francesco. Non possiamo saperlo. Ah, ok, 4K. Ah, ma l'Alerone è bello, sempre bello spinto. Ragazzi, Enzo purtroppo credo che si sia andato a impiccare comunque. Io sento una sedia, non sedia tua, quello, ma una sedia, e sento qualcosa che cigola come se penzolasse, quindi... Vabbè, ragazzi, allora questo è uno, dato che sono rimasto solo io, che cosa vogliamo farne del canale? Non possiamo saperlo, certo. Dai, Francescone, calmiamoci. Se solo io fossi superato, un piccolo flex, come sempre, umiltà zero, ma proprio così, guarda, zero, piccolo flex, ci sta. Anche avere la mamma puttana è un flex, Francesco, come tu ben sai. Se solo sapessi, vabbè, no, quello tu puoi farlo, tu sei una brava persona, quindi puoi farlo. Francesco no. Ok, ragazzi, allora Enzo sta per tornare, succede un casino, quindi adesso scrivete 4-5 messaggi random, di cose random, ok, così gli distraiamo la situazione, ok, vai, scrivete veloce, ragazzi, velocissimo. No, Enzo sta arrivando, no! Guarda, raggiungi la conferma. Ok, sta tutto qua. No, tecnico, c'è proprio... Umiltà per chi non conosce Sì, il sì, proprio sì. valore. Peccato che tu, Francesco, sei un pezzente. Sì, Lighterone, mi sono fatto la barba. Allora, Sì. è vero, non ci avevo fatto caso. Ma già da un po'. Allora, i mercanti Gestral viaggiano per il mondo, offrendo manufatti rari e potenti in cambio di croma. Tuttavia, i loro oggetti più forti sono riservati solo ai guerrieri più poderosi. Fai colpo sul mercante sconfiggendolo in un duello per accedere al suo inventario segreto. Vieni qua. Francesco, ho visto il gol di Mkhitaryan quando ha fatto il pallonetto per Giovinco, è stato proprio assurdo. Combatto. Veramente assurdo. Ah, aspetta, da lì ti posso combattere, ok. Quindi entro qua, faccio combatti mercante. Devi tenerlo. Ok. Divertiti. Solo con uno? Sì. È un 1v1, minchia. Vai, Charlie! In che senso? Aspetta, quello che vuol dire? Ma è bellissima sta canzone. Ma che c'è? Allora. No, Poi è oddio. tornato in campo criscido, assurdo. Come? Scusami. Perché? Lui è gigante. Allora. Take him down. Un pochino di questo. Succhiolo. Come così. Perché no? Quelli non so la nota, ma in che senso la nota? No, quelli. Ma No. una nota musicale. Mi sto perdendo il filo del 4 discorso. punti. Ok. Ah, ok. Vai quello. Ci vediamo fra un po'. Ciao bello. Ciao quello. Però ti ho preso il punto, vaffanculo. Ora carico, me ne serve un altro, non devo fare così. Però lui fa meno male, già che sia una cosa buona. For those who come after. Questo, gli altri. Questo è il primo in omaggio, un campione gratuito, capito? Ok, sblocca negozio, dai.
Allora, si può consumare per dare un punto lumina aggiuntivo a un Gustati personaggio. la fava. Vai, se la gusterà. Va bene, grazie mille quello. Buona sede e buona non fava anche a lei allora. Gustav la fava. L'attacco base applica inerme per un turno. Catalizzatore di croma. E al villaggio a questo punto ci saranno i posti per potenziare il tutto. Secondo facciamo così, ci abbiamo 1, 2. Ok, e questi qua li abbiamo presi tutti. Questi qua pure ce li prendiamo a sto punto. E mi prendo anche questo e vaffanculo. Allora, a questo punto io non li ho mai ancora usati. Vai. Questi. Ah vabbè, tanto quelli li dai in automatico, non li devo andare ad aggiungere No, io. quelli là devi Questi qua li devo aggiungere i guardare c'è pezzettini. nell'inventario. Pezzettino. Li puoi aggiungere, ma non da qui. Ah, ok, ok, ecco. Non da qui. Attacco rivelante, ok. A sto punto rifulliamoci. Francesco. Così. Domenica He's dead, scoprirà Neverons. nuovi punti del You suo could have corpo. done Mamma mia. Guess. Mamma mia. So you didn't Oh, just oh, oh, leave viola è me, bello. Viola è bello. Molto bello. This will be useful. Ya, dai, fammi potenziare le armi, dai. Dai, dai, dai. Guess Mamma we found quanto 68 cazzo sei gold. bello, gioco. There's a Gioco sei path proprio with- bello, sei. That anchor doesn't look man-made. Bella se non sei gay. No, io non sono gay, non ho problemi anche se fossi gay, ma comunque non mi sarei sparato in testa a prescindere. Preferisco più aspettare domenica, aspettare che tu mi volga alle spalle e poi infilarti qualcosa di... Cioè, preferisco fare più qualcosa del genere, capito? Veramente sempre per il gioco. Per il gioco, assolutamente. Noi ci piace divertirci così, Francesco. Per fare un simpatico scherzo. Cazzo, siete belli diretti voi, eh? Non ci sono prove ufficialmente gay. Non ci sono neanche prove che dimostrano che sono gay, quindi è una situazione di stallo, Francesco. Tu fai un cazzo di male, vero? Fai 2 attacchi. Il bello è che sto gioco è pensato anche in maniera cattiva ma nel modo giusto. Amico, fantastico. Cioè se lo sono studiati proprio Non sei bene. sparato, ma non è una prova, Francesco, dell'uomo. Manco tu sei sparato. Che vuol dire? Due, facciamo a posto così, a posto così. Ok. Debolezza, un depotenziamento che riduce i danni del personaggio del 20%. Okay. Ciappalo. Oh, attenzione, attenzione, Se tu me attenzione. lo dicessi io mi sparerei per provare. Ok, Francesco, prendi una rivoltella e... No, Francesca, aspetta domenica. Fatti prima vedere perlomeno. 78 su 10 punti in più e poi si potenziano tutti i vari cutscene, va bene. Vai, sparati se mi vuoi bene, Francesco. Se mi vuoi bene lo fai. E questo deciderà il destino della nostra amicizia. Io ti avviso pubblicamente in live davanti a tutti quanti gli altri. Appena ti vedrò, noi setteremo un posto per l'incontro e tutto. Come ti vedrò, ti correrò incontro e ti salterò in braccio. Quindi aggrappami, prendimi al volo, altrimenti mi farai cadere a terra. Allora si rompe, insomma. A parte questo, a parte questo. Ok, fatto. Francesco, tu non hai eseguito lo sparo. Però è vero, aspetta, tu sei immortale, inifugo.
è idrorepellente. Era assalto, non ho mai detto che dovevano essere proiettili vecchi. Vabbè, ci può Trova, stare, trova sempre la pezza a colori, trova. tanto sempre domenica deve arrivare. Quindi questo non cambia. No, facciamo così con sa. Facciamo così con sa. Finesse and grace. Prendiamoci lui da meglio. Quindi come si vede una del gay, non ci ha pensato nemmeno che poteva fare questa cosa. Gay totale, Enzo. ma non è un'offesa poi, Francesco. Vabbè. Io non capisco. Allora, vedi, non c'è neanche bisogno di arrabbiarsi. Domenica. Arriverà domenica, no? Come si sente al La sicuro settimana va avanti. nella sua stanzetta. Ah, mamma mia. No, credevo. I capezzoloni, Allora, ci sono no? due Devo stanze. stritolare, cazzo. Devo stritolare. Allora, voglio vedere prima di qua. Perché ci sono due passaggi. Ok. Ok, lo facciamo. Allora, primo colpo. Mi hai detto che uno inizia negli occhi di chi legge. Ma tu l'hai detto, lo dici con fare aggressivo. Anche nell'idiozia di chi scrive, però questo è un altro appunto. discorso, capito? Tu lo dici Non come c'entra. se volessi denigrare Enzo. Perché lo dici con aggressività? Francesco? Quello è il suo modo di dimostrarmi affetto. Poi pure io domenica ti dimostrerò il mio modo di dimostrare affetto. Tappata in bocca. Con affetto però, giustamente. I'm ready. No Giovanni, no. Giovanni. Vedi, se gioco un po' riesco a riprendere i tempi. Denigrare, io voglio solo aiutarlo a fargli capire la sua vera natura da uomo dotato di enormi orecchie. No, io so di avere le orecchie leggermente grandi, però non Potremmo in dire quel uno che senso. ha gli orecchioni. No. Poi Franci, siamo nel 2025, ancora queste cose che essere gay è una cosa negativa, dai Franci. Evolviti un po'. Dai Francesco, dai. Oh, c'è qualcosa lì sopra, aspetta. Aspetta un attimo. Vai Assassin's Creed, vai. C'è un Fallen. Possiamo andare lì sopra però. Stai facendo tutto quello che poteva fare Final Fantasy XV e che non l'ha fatto. L'hai fatto tu. Stai facendo tutto tu, stai facendo. 15, quindi quello di Noctis, dici? Sì, 15, anche il 16 a questo punto. Potevano anche loro fare questo, però non hanno fatto. Vabbè. Le orecchioni sono una malattia infantile, Gianmarco. Essere gay non è Sono una morto? malattia, No, perché c'è la ai capriola testi magica. Non si riesce a leggere i testi. Allora, ci sono due strade. Ci sono tre strade. Francesco, manda un altro messaggio così la chat scende. Allora, qui c'è qualcosa, fermi, però di qua si va dall'altro lato, quindi il continuo dovrebbe essere all'interno della nave, di qua si dovrebbe fare il giro per andare dietro, però ci saranno i nemici. Salve. Scusi, lei è? Arturo. Ok. Tu sei Thomas Zane. No, perché fai questi accostamenti? Allora, esamina. No, perché tu gli hai detto... Non sembra minaccioso. Hai detto a Enzo, l'uomo dalle grandi orecchie, quindi pensavo intendessi qualcosa a livello genetico. Tiene stretto una catena metallica, di solito non ha una mina con sé, effettivamente è come quello delle mine, ma lui è bianco, non è nero. Lasciamolo in pace. Dove la prendo una cosa per te? Però aspetta. Dai, ci avete messo anche le parti platform. Ragazzi, ma state bene, ma voi davvero volete fare il gioco fatto bene con tutti i crismi del caso?
questo punto di qua. Io ho paura che più andiamo avanti sto gioco più roba esce. Bene, bene. Cazzo, mi dispiace di averlo iniziato sul pass, perché questo l'avrei comprato con immenso piacere, che se li meritano i soldi, senza se e senza ma. Vabbè, tanto questo, scusami, se quando finisce dal pass tu lo puoi comprare, ti tiene Ah, sempre sì, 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 parte sì, tutto, sì, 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 sì. Comunque Non penso dopo- che lo levano a breve dal pass, No. però pure per tenerlo tra i giochi che ho gradito molto. Tanto hanno detto faranno anche dei DLC così, quindi inevitabilmente andrà preso. E io i DLC sulle vecchie spedizioni li voglio. Said something. Ok, ci hai regalato un'arma, ecco qua. Tu sei un bimbo con un palloncino alla fine. Debolmente. Bella Francesco. Bella parola. No, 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 lasciamoli in pace. No, no. Allora, i neri sono cattivi. Quando Come? sono bianchi sono buoni. Non ho capito. I Nevron, quando sono neri, sono cattivi. Difatti anche la mina. Francesco, forse devo darti ragione allora. È una persona terribile. Stavo parlando dei Nevron. Peggio ancora. Quelli neri ci attaccano, quelli bianchi almeno ci si riesce un attimino a parlare, quindi sono molto più gentili. Allora, vediamo di arrivare a un save così switchiamo. Che io ci sarei qua fino alle 8 di domani mattina, ma non è Va bene, possibile. vado a giocare a David Diver. Anzi, Davide il sommozzatore. Addio questo. Vabbè, Che bello Davide il sommozzatore. Potevi pure tenerti sotto il tunnel e scambiavamo una parola. So they have Vabbè, intelligence. ciao. Sei il fabbro. Fabbrami tutto. Salve. Salve. No, non è il fab. Ma che cazzo di bestia sei? Vai a lavorare, esci là. Questa è la mossa alla Francesco, questa qua. Poi si gira, pam! E scatta all'arcano. Allora. Tu c'hai il pallottolo qua e via. Tu ce l'hai qui sopra qua. Pensi, non cambia un paio di... ne abbiamo parlato oggi, Francesco. Sì. Ne abbiamo parlato oggi. Vabbè, Francesco, se ripassi dopo ci fa piacere, ovviamente. Ci onora la tua presenza. Sì, ce ne voglio, siamo qua. Buon gameplay. Facciamo così, almeno ci togliamo tutto l'ambaradan. Iniziate a prendere un po' di fuoco così sbagliate entrambi. Mael, look out! No, vabbè, pure se bisogna lasciare un messaggio a Carla, non è che deve stare tutto il tempo. Che ci vuoi bene, poi se non ci vuoi Fatto bene. questo, oppure perché come si fate? Ogni tanto mi date vissare. Stordimento. Mi ha fatto lui a te. Sì, ma ha fatto lui e a me perché ha fatto Ah. botte. Mi toglie il filo degli occhiali così, che cazzina. Qui già ci vedo. Vabbè dai, ci vedo se. Gioca è qua. Una talpa, cos'è? Ok. Assalto di Gustavo. No, è lo mio. Allora, quasi. Allora, facciamo così. Tu fatti il turno. Danger! No, ok, lo devo capire un attimo, ok. Ok. Allora, ti metto. Prenditi i tuoni quelli belli. La cosa bella è che di sto gioco io avevo intravisto qualcosina, però no che non mi interessava, però ho detto vabbè sarà un altro dei soliti giochi belli che giocheremo, ci piacerà, ok, ma minchia della miseria. Sono usciti da nulla. Gli hanno visto il gioco, hanno fatto il panico. Ragazzi, grazie. Bellissimo. Anche È un'altra andato. arma, Un bel ottimo. romanzo. Allora il minuto è passato, ritorno. Ah, che bello. Ghiaccio. Addirittura questa. Chiuderanno. Però lui era un fabbro, così. Sì. Non hai sbagliato. È un ritocco, ok. Direi un attimo, diciamo. No, ok.
Non ci avevo Interesting. fatto caso forse, manco io. Magari l'ho lasciato questo oggetto. Cioè, c'ha... Rispetto a tutti gli altri titoli, dove vedi sempre che manca qualcosa, qui invece stiamo ottenendo l'effetto opposto, sa come vecchia tradizione del gioco, più vai avanti più cose ci sono. Ok, siamo arrivati al La punto di barriera della salvataggio. 68. Allora, viaggio rapido e giustamente ci possiamo Sì. spostare nella stessa zona tranquillamente. Ci facciamo. Bevi con sommo Vai. gaudio. Con sommo gaudio, grazie Lighter. Allora, facciamo punto a difesa, così stai bene. Mettiamo un pochino la potenza perché è scarsa, almeno abbiamo bilanciato un pochino il tutto, e tu stai bene così. Poi tu addirittura c'hai 21 punti. Lei ci deve mettere tutto, dai, me l'ho scordato che non gli avevo messo lì. Allora, una piccola impostazione base potrebbe essere così, anche se 1, 2, 1 di qua. Ok, partiamo Alla tua standard Lighter. e poi vediamo. Uno a te qui, una a vitalità, visto che tu sei comunque l'healer, te li metto tutti e due a te. Ora, imparabilità, lei dovrebbe avere un bel po' di cose, in realtà ce ne ha due. Allora, dégagement. Infligge danni di tipo fuoco ridotti a un solo bersaglio, il bersaglio diventa vulnerabile al fuoco per 2 turni. Ok, le grandi combo. Infligge danni di tipo fisico ridotti a un solo bersaglio, un colpo. Passa alla posa virtuosa, che è quella che fa più male, se il bersaglio brucia. Quindi lo bruci con l'altro, lo bruci con lei, poi usi stabilità e ti metti nella posa, quella lì che fa ancora più male. Questa Sblocca infatti la abilità. uso spesso. Tra l'altro ti Sblocca recupera abilità. anche fino a 2 PA se No, studi. sbagliato. Tu qua. Poi c'è guardia alta, applica involucro, riducendo i danni subiti fino a un massimo di 3 alleati per 3 turni. Quindi anche tu qui. E guardia alta l'abbiamo fatta. Poi c'ha Fioretto Furioso, infligge danni di tipo fisico elevati a un solo bersaglio 3 colpi. Se è in posa virtuosa, mantiene la posa virtuosa. Possibilità di strappo. Oppure c'è questo qua del fuoco. Fuoco suo, più falciata, più questo, e ci si può difendere un bel po'. Ok. E a sto punto mettiamo questo qua per tenere la guardia, quella lì, alta e via. Cazzo, costa 6 punti però. Minchia. Allora, tu non puoi fare niente. Tu puoi fare fuoco indomabile e applica 3 istanze di bruciatura, oppure infligge danni di tipo terra. Se là abbiamo il fuoco che potrebbe farci qualcosa. Ghiaccio, terra, e questo per curare, fulmine. Ok, facciamo così, così attacchiamo un pochino tutti. Ok, fatto, fatto. Tu 2 punti devi crescere un attimino. Allora, si salva. Ok. Oh gioco, oh tu gioco, oh tu gioco, oh tu gioco. Allora, sì, è quando chiudiamo con Alt F4 ci avvisa un attimino del tutto. Allora, Gianmarco, tocca a lui. Sì. Tocca a lui. Dobbiamo sperare. Allora, un attimo che lo avvio. Sto mascalzone figlio di bottana farà butto pezzi in me. Ok. Allora, just a second.
Dobu Bomb. Presente. Ecco qua. Frotolo. Lo Frotolo stante. Entertainment. Allora, Gianmarco, come ieri, il piano è semplice. Quando non ci vedo, non ci vedo. Però il piano è semplice. Darkroom, lente di ingrandimento, codice, porta, A me non divertimento. bastasse pure iniziare a togliere la lente da là dentro. Già, ma facciamo nuova partita, iniziamola dall'inizio. Eh, No, Macchi, ma tu sei pazzo. No, ma non avrebbe più di tanto senso in realtà per dove stiamo. Guarda, fossimo dovuti arrivare. Il principe si sta ribellando, non si vuole avviare. Il principe si è avviato, tutto a posto. No, ha avuto un attimo di confusione. Allora, principe. Qua già ne stiamo tirando tantissime. Sì, si può smadonnare qua l'Aider, però si vede sempre nel Allora, limite, però sì, si può. la lente di ingrandimento è ancora nel ripostiglio, non l'abbiamo presa. Ok, quindi Allora. stiamo a prendere le monete. Andiamo fuori. Poi Fruttetta, sì. c'ho troppi giochi con i tassi diversi, si stanno iniziando lo a so. mischiare i mondi. Infatti, tipo Sky Oblivion là non lo sto toccando. Infatti, dopo che ho giocato oggi a Persona 5X, sono riuscito ad arrivare al 10° piano del Tartaro, sono diventati molto più difficili, quindi devo riscalare il Tartaro nel vero senso della parola. No, dai, possibilmente non le tue poesie che me le ricordo. No, io non le so. No, meglio no. Allora, una falla tranquillamente. no. No, una sì. Basta che non sia troppo volgare, altrimenti il bot ci blocca tutto. L'hai chiesto tu, a discrezione tua. Già il fatto che fumo sigarette in live, diciamo parolacce e facciamo parlare tutti, già rischiamo spesso e volentieri tutti i giorni, ma a noi ce ne frega cazzi. Questo sembra l'albero dell'altra volta. Bubu vive. Ciao Reagan, Bubu vive. Buonasera Non era Reagan. Bubu 7 te. Sarà una versione nuova, non lo so. Buonasera, Allora. Reganone, buonasera. Reagan. Allora, io non so se posso farlo tranquillamente. Ok, voglio prima andare a leggere per sicuro. Va bene, il bot l'ha fatto passare che già abbiamo autorizzato alcune parolacce, quindi è qualcosa che già abbiamo vissuto, quindi senza problemi. È stata accettata. Ok. Allora, io mi faccio vedere una cosa a Gianmarco che l'annunciamo in questi giorni. Io sono andato qua oggi. Io avevo attivato una cosa tempo fa, ma mi ero dimenticato di controllare poi se era attiva il tutto, eccetera, eccetera. Quindi in questi giorni in live annunciamo questa cosa qui. Sì. Io non capisco. Ok. Tutto a posto. Mi sono commosso. Ragazzi, quando c'è il potere della poesia, c'è tutto. Adere è un grande poeta. Lo conosco da abbastanza tempo ormai da dirlo. Allora, qui monetina, perché poi un giorno forse le recuperiamo, chi lo sa. Allora, Gianmarco, vai, scegli tu. Secondo me la Darkroom esce a destra. No, non dovevi vedere, Reagan, non ti preoccupare. No, non dovevi vedere. In questi giorni diciamo tutto. Voglio controllare come lo posso dire, come darvi la cosa al meglio. Diciamo che riguarda qualcosa che abbiamo parlato in questi giorni, ecco, mettiamola così. Osserva un po', dai. Allora, oggi ci dà una chiave ed è buono. The Twins, le mele,
Ottimo. Più 3 E tre passi. passi. Va bene. Buono. Va bene. L'arco diventa donna? No. No. Non No. ancora almeno. No. Poi, chi lo sa. Cazzo di gioco bastardo, maledetto. Allora, mettiamo il tunnel a questo punto. Oggetti manco sicché. Cappella. Che ciapellone. Su. Allora, ci serve la pala. Se prendiamo la pala... Gianmarco, questo qua non esce niente di quello che ci serve, Gianmarco. Ormai lo sappiamo come si gioca. Gianmarco, allora almeno c'è il metal detector. Ora. Sei un gran bastardo. Corridoio, sì. Dobbiamo Allora. averci quante più possibilità Iniziamo a possibili. toglierci un po' di carte stanza da mezzo. Questa. E vado di qua. Perché quelle centrali sono sempre Se puoi comunicanti. passare, sì. Allora, c'è la cascia? Non c'è la cascia. Niente. Ma comunque non devi né martello né chiave. Vabbè, intanto trovarle. Stanno all'entrata, mo. Sì, dove gira? sì. Però a questo punto, visto che abbiamo l'ingresso a destra e dall'entrata passiamo, almeno vediamo di prendere qualche oggetto per andare avanti. Che questo è ottimo. Questo è ottimo. Questo è ottimo. Questo è stato proprio al bacio. Allora, andiamo di qua. Ragazzi, il gioco si vede e si sente regolarmente, che visto che si è aggiornato il programma, mo ho preoccupazione che qualcosa non vada. Questa non va bene. Andiamo di qua e poi facciamo il giro a sto punto. Oh, che c'è là sopra? Oggi c'è la mascherina. Yeah. Va bene. Solo che mo giustamente non ce li dai. Tutto ok, perfetto. Ok, grazie Regens. Puttana sorte. Torni di là, se poi saliamo dall'altro lato. Vai, vai, vai. Allora, tanto se c'è qualche oggetto si attiva il metal detector e siamo a posto. Qua dobbiamo fare per forza così. Prendiamo soldi e le mele che ci danno più energia per oggi. Poi, qui la pala ancora non abbiamo niente. Dobbiamo andare di qua. Se fai così ci chiudiamo, se fai di qua saliamo. Allora ci deve venire solo una botta di culo, Giamma. Lo so. Non è cioè neanche a di provaci. Non me lo esperimenti. Allora. Questo è forte. Questo è questo. Dobbiamo riempire le lettere rosse là dentro. Vai. Che abbiamo visto anche il video del mago che ci diceva guarda, recuperare le lettere e quant'altro. Queste però sono lettere normali, ma magari c'è qualche password o quant'altro. Quindi dobbiamo scavare monnezza. Visto che abbiamo tante zolle, se ci esce la pala possiamo vedere di farle arrivare tutte in una botta sola. Così. Poi a noi non succede perché... Con, c'è item proprio che non suona col metal detector. Se c'è... No, pure quelli là rileva. Pure quelli grossi. Però quando la maschera non suonava. Non ha suonato? No, che da GT così c'è la maschera. Ok, allora vabbè, comunque diamo uno sguardo alle stanze per sicurezza.
Questo ci servirà forse per dopo. Per scongelare C'è il scritto freezer. qualcosa qua, Giamma. C'è scritto qualcosa qua. Ma non ci abbiamo la lente. Ok, dobbiamo tornare qua con la lente allora. Quindi domanda, troveremo la stanza con la lente che mo ce l'abbiamo bloccata là dentro? Oh, principe, principe, tu pensi di fare il poldo? No. Non funziona così, principe. Siamo rientrati nella stanza e ci ha dato i punti Entra della una volta. mascherina perché non ce li ha dati prima che non ce l'avevamo. È stato corretto il gioco. Ah, ok. Infatti ho detto, aspetta, non è che si è buggato, che ci dava 2 più La 5. maschera che fa? Ti dà 5 punti. La prima volta, sì, perfetto. Ce la recuperato. No, perché sennò capi, era uscire e entravi, avevi energia infinita, per questo l'ho voluta provare sta cosa. Così. Ok, va bene, ce la dati con questa Ok, no, il gioco è corretto ed è fatto bene, va bene, va bene. A sto punto proviamo di qua e vediamo un attimo. Porco, questa ci serviva. A rotonda. Anche perché la dobbiamo fare la prima volta. Allora. Dio, Sta andando un po' male con le stanze. Costa 3. Puttanaccia. Dai. Dai. Questo è buono. Questo è buono. Trovarlo così. Io sono convinto. Giamma si può potenziare pure il lockpick, secondo me. Magari sì. Che ti dà il 100% d'apertura della stanza. Così c'è la breaker. È uno dei pezzi. No. Vado così. Voglio vedere una cosa se ci può venire un attimo una botta di culo. Io volevo la batteria per provarla col metal detector ed è uscita. No. Amplificatore di suoni. Vai, è nuovo oggi. Perdiamo il lock. Vabbè che sta run ci sono altissime possibilità che crasha. Però tu che cosa fai? Giustamente con potenziata. trovi. Te lo sei chiamato. La batteria va con la lente, mi sa. È probabile, Regan, magari fa il fatto del calore con la lente. Ok, questa è buona. Sì. Sì, no. No. Sì. 3 gemme. Massimo possiamo fare oppure una chiave. No, aspetta. Facciamo il nook. Ci prendiamo birra e salsicce e ce ne torniamo indietro da qua. In modo tale che con una chiave, a parte che mo con questo dovremmo stare un attimino più tranquilli. Ti stavo per dire, prima che mettevo la stanza, ti fidi di me che facciamo la combinazione e lo sblocchiamo? Poi ho detto, è impossibile come succede. Vabbè, è uscito l'oggetto e siamo pure riusciti a farlo. Ah, tu ti apri... No. Lo zii, se esce e rientri te lo fa rifare. Fa più tentativi. Non penso sia un bug. Non penso sia un bug. Dato che ci troviamo. Gioco, me lo fai fare? Vedi 2 volte. Abbiamo barato? No, il gioco me lo fa fare. Il gioco me lo fa fare. Qui. Qualcuno ha qualcosa da ridire? Ah, non è sempre centrale, vedi? Ha detto just it? Ecco qua. Questo ha capito, ha detto, vabbè, tanto vale che mi apre, chi si è visto si è visto. Per ridere. No, via. Io non vorrei che per aprire pure quella in alto, comunque bisogna fare qualcosa e aprirle tutte e 3 insieme. Lo scopriremo. Lo scopriremo. Dobbiamo fare solo le cose sotto. Tu sei sempre stato qua dentro.
che ti dissi l'altra volta, andiamoci a vedere le altre stanze, non l'abbiamo mai fatto, Per adesso lo forza. facciamo. Minchia, staranno è cambiato nel giro di 2 minuti. L'Item Supremo, lo zio. Allora, a questo punto noi, qui è sempre aperto. Questa dobbiamo fare. So, sì, ma con 2 gemme. Questa. Mo stiamo proprio scarsa, gente. Allora, qui prendiamo più 5, più tutte le mele. Ma movimenti ne possiamo fare un bel po'. Tantissimi. Qui penso che se la riapro non c'è niente Vogliamo di riprovare? nuovo. Per lo sfizio. Regen, qual era il codice? 1225. Ok. Grazie allo stesso Regen, perché se non era per te, allora sì, ci conviene sempre averlo. Avevamo trovato la 4 l'altra volta. Quasi, sì. Marion Disappearance. Ok. Ad ogni run ti dà qualcosa. Ok, 12-25 lo dobbiamo aprire ogni volta, ok. Questa già l'abbiamo vista, oltre la lettera. Non è che in questa foto c'è qualcosa che ci siamo persi? Andrebbe zoomato là. Poi voglio sapere chi è che si fa regalare una cassaforte per Natale e se la fa mettere sotto l'albero di Natale. Lo zio, il coat cerca. Ma però abbiamo fatto una cazzata. No, aspetta, ci sono le altre stanze sotto. Aspetta, pensavo ci eravamo chiusi. Allora, Allora, comunque la dobbiamo togliere da qua, lo zio. salve. Qua dentro non può Scusate il ritardo, ma abbiamo avuto un po' di problemi nel trovarvi. Viremo zoom alla lettera, ma che usciamo. Zoom alla lettera? Su la foto che abbiamo trovato. Ok, ah, ok. Vedi un po', vedi un po'. Passaforte fa vedere qualcosa? No, vedemmo l'altra No, volta con la no. battuta. Si vede il Ok. codice? E non si vede niente. Dobbiamo tornare al laboratorio. Non ci abbiamo... Allora, No. tanto dobbiamo tornare di là. No, L'unico l'avrei ingresso è tutto, di là. sì. Senti, ci abbiamo 60 passi. Facciamo così. Tanto è in fondo. Tu mi conosci, brodando con te. Soldi ne abbiamo 18. Allora, qui cosa c'era scritto? Cooler is unaffected. Ma Cooler il fratello di Freezer. Allora, o dopo non potrebbe essere un cugino di secondo grado al massimo. Cosa del Allora genere. c'è il PC, lo zio, mettiamo il floppy. Beh, floppy time. È il momento. Cosa ci potenzierà oggi? Ah. Che Ok, cosa ci puoi dare? aggiungi? Ok, un effetto randomico. Wow, oggi è questo cambia tutto. Ritornano le vecchie run iniziali, dobbiamo entrare sopra, però adesso ci possiamo riuscire molto più facilmente. Allora, Giamma, per vedere di fare sia un pochettino in generale le stanze come vogliamo noi, che altro ci conviene questa, che se no il laboratorio e la pump room non... Anche perché di base ti dà 2 dadi. Se c'è la tomba ne delle prendi altre altri 4. Lo zio, questo è buono. Questa. È la cosa Ok. più facile, zio, un effetto Ok. immediato poi. E questa me la dovremmo pure trovare, mo già andando un attimino in giro. Allora, a sto punto torniamo indietro. Dove figa andiamo? C'è la porta aperta qui nella multiporta, quindi non qui, non Cosenza, ma Savona. C'hai la sorella un poco. Per forza questo. Da passi che siamo con 25, lo zio, da 50 è un buon peccato. Così noi dobbiamo solo salire sopra. Vai. Vai, te li do. Tanto poi non li vedrai più. Ci ha purgato il gioco. Ci ha proprio rotto. Ha detto no. Ti fermo subito. Non ci pensa proprio.
Porca la puttana. Vabbè, che la formato. Però almeno così dovrebbe caricarci la Darkroom. Allora, se deve essere culo, che lo sia fino alla fine. Dove vuoi andare, no? Abbiamo queste altre tre Vuoi stanze vedere qua. quelle là? Sì, Per già, il ma meme. per là dobbiamo passare alla Vai, fine, quindi. Per il meme. Cioè, non è che dici devi andare da qualche altra parte. No, proprio lì. La cosa importante è che abbiamo ottenuto l'upgrade e l'abbiamo utilizzato. Mo' se ci riesce di fare sta cosa qui va bene, altrimenti comunque non ci dimentichiamo che comunque la lente di ingrandimento l'abbiamo presa, quindi mo però sono curioso di sapere la maschera di bellezza con cosa si potenzia, perché si potenzia tutto. No, aspetta, che idiota, io potevo fare il giro da qua, ero convinto che questo era chiuso, vabbè. No, no, non si. Di qua, no, dal tunnel stava andando bene, già, ma di qua, che noi siamo passati per il tunnel, di qua, aspetta, sto sbagliando completamente tutto. Sopra, corridoio, cappella, tunnel, osservatorio e si torna di qua. Diciamo, perché ha messo il closet di merda, hai messo. C'è sta un closet ogni tanto ci vuole. Mannaggia la puttana. Tanto 12 passi. Ce ne servono 3 alla fine là. Ok. Un attimo solo, che è strano che mi scrive qualcuno su WhatsApp a quest'ora. Ok, aspettate un attimo. Ok, fatto. Allora, guarda, a sto punto. Mo' uscite. Tacci vostri. Qua non possiamo aprire. Gianmarco. Abbiamo una possibilità. Sì, però oggi dobbiamo tornare indietro, mo. Per fare cosa? Mo si dice. Gianma, ci serve la breaker room adesso. Se ci esce nella stanza qua abbiamo tutto. Giustamente non è che il documento magari, no, perché il malus è quello. Allora, ragazzi, si riduce tutto a questo: stanza di sinistra o stanza di destra. Una delle due potrebbe, come non potrebbe, essere il box. Se ci esce il box abbiamo il codice e finiamo la run in bellezza. Regan, vai. Ragazzi, votate. Non apro il sondaggio perché comunque siete in pochi, quindi riusciamo a fare tutto allora, tranquillamente. Non voleva la gemma. Ricordami domani di fare il pulsante per il sondaggio, così quando sono queste cose subito facciamo. La breaker non voleva la gemma, o sbaglio? No, è una delle prime due. Quindi o sinistra o centro. Centro. Così va. Aspetta però, abbiamo un'altra possibilità visibile. Ok, ci è andata comunque bene. Niente. Vabbè. Giusto per concludere, capì? Mica ti fa concludere per bene il gioco. Ero convinto l'avessimo messa sopra la breaker. No. C'era quando abbiamo fatto l'oggetto per là. Sì, non l'abbiamo più messa. E va bene. Vabbè. Niente, non ci sono entrati in nessun modo. Vabbè. Quest'albero di merda ci sta facendo dannare comunque. Va bene. Mi sembra a destra. Tanto noi arriveremo là dentro, prenderemo potenzia il tuo stipendio di 1 e basta, finito. Una Red Villa. Che save and quit, ma non ti permettere mai più di dire una cosa del genere a quest'ora. Più tardi sì, mo no.
Ma non t'azzarda proprio più, principe. Allora, facciamo i soliti saluti alla casa. Stavo pensando, noi siamo qui da 43 giorni e non stiamo mangiando niente. Poi mi sono ricordato di tutte le banane, Guarda, sì. mele, Ma altro, pure i pranzi ci hanno pizze, fatto. cene, eccetera. Ok. Ma nessuno che viene a vederci all'ingresso della villa per No, vedere non se c'era siamo proprio vivi, se nessuno, siamo è morti. vero. Allora, Gianmarco, c'è la tomba, però noi adesso dobbiamo trovarla, Proviamo, vai, vai. Ti trust, Tulshid. ti trust. E hai trastato bene, Gianmarco. Potevi uscire prima, va bene. Allora, fase 1 Ci mancano due cose ora. fatta. Fase 1 fatta, tutto a posto. Solo due cose. Mo, come esce il toolbox si mette immediatamente, proprio senza se e senza ma. Se esce la fornace riusciamo ad aumentare le dark room, le stanze rosse, siamo a posto. Posso Allora. la Madonna. Sì, Regan, speriamo. Allora, già una cosa l'abbiamo fatta. Qui si mette il den perché ci sta proprio bene. Ah, aspetta, oggi io mo ho capito il kennel come lo si può utilizzare, Sì. che non avevo letto bene l'effetto Sì. e andava benissimo in combo con quello di prima. Ok. Se tu disotterri qualcosa in una stanza, quindi se usi la pala, tutte le porte nella stanza si aprono. Ah, è vero. Hai ragione, cazzo. Che per l'eccitazione di aver trovato altre stanze... Ah, oggi, un orologio. Che ore sono? mo ci serve, dobbiamo vedere, Giamma, quando Dobbiamo inizia vedere la qua run, dentro. come ci Ok, esce il bunker, il den, vediamo quindi e quello vediamo. rosso. Ok. Che poi è anche visibile, Sì, anche sì. qui più facilmente. Sì, lo zi, perciò sta stanza è sempre piena di orologi. Mi serve questo. Cazzo, spero per qualche modo, in qualsiasi maniera di conoscere chi ha fatto sto gioco e stringergli la mano proprio di cuore. Come cazzo l'hai pensato sto titolo? Allora, invece di passare di qua e perdere i soldi, tu a forza si vuoi fa mettere questa qua, proprio subito. Non ancora, mio caro, non ancora. Allora, energia che va bene, soldi. Regen, allora, mi è venuta un'idea che secondo me se la facciamo, secondo me ci possiamo tanto divertire, vedi se ti piace. Io non so se l'ha provato perché lavorando tanto non sto riuscendo a seguire le live. Dovrei forse avere abbastanza punti per riscattare dal canale di Sabaku una one shot. Vedo di riscattare i punti. Secondo me se gioca a sto gioco e gli piace è finita. Mi informo, vedo come sono messo con i punti. Che secondo me non so neanche se l'ha provato, se lo conosce, non gliel'ho chiesto. Però secondo me gli potrebbe piacere. Sì, ci conviene per forza di qua. No, no, mamma mia, che brutto che sei così. Allora, due oggetti per continuare, per forza. Dobbiamo entrare per forza nella cappella. Io Sab ultimamente non lo seguo molto, ma mi sa che è infognato su Oblivion adesso. Anche questa cosa è vero. Io sto riuscendo piano piano, quando possibile, a recuperarmi le cose che poi lavorando non riesco a concentrarmi avendo cose che mi interessa vedere visivamente, quindi
sentendo soltanto non mi trovo, quindi mi sto perdendo un bel po' di cose, però so che ci sarà prima o poi un momento nella mia vita dove avrò tante di quelle cose da vedere, più le cose che starò ancora facendo. Sto a posto. Tanto il canale c'è lì, entro, vedo dal 2025 in poi cosa andarmi a vedere e via. Allora, tu fermati qua. Da questo lato qua ci ha chiuso proprio, ho dovuto mettere un closet per Quindi questo prendere ce almeno qualche l'abbiamo, questo oggetto. ce l'abbiamo, ci Ci aveva manca, Breaker. ci manca solo la breaker. Se c'era uscito lo shelter, ma avevamo vinto così. Però non c'avevamo la lente. Becchi qua, Breaker, fermati, Anche fermati dobbiamo entrare prima subito. là, così però. Che mi ha ancora acceso. È vero. Ah, sto passaggio. Vabbè. Dopo mo non ce lo dobbiamo ricordare più al momento, quindi. Dove sei? Vieni qua. Fermi. Oh! Spegni luce, Abbiamo spegni. fatto. Spegni luce, abbiamo aspetta. fatto- andiamo Abbiamo ad tutti i aprire. componenti, abbiamo. Tutti ce li abbiamo. Tutti, tutti. Allora, noi spegniamo il ginnasio, riaccendiamo la dark room e accendiamo anche il garage. Ora non ci sono cazzi. Non ci sono. Non ci sono. Non ci sono. Mamma mia. Allora, Gianmarco, sei pronto? Che codice, che numero è? 1128. 1128. Via, corri. Allora, di qua. Allora, Gianmarco, una cosa l'abbiamo fatta. Mo dobbiamo pensare. Tolto un problema, ne escono altri Mo due. tocca al generatore. Ora dobbiamo collegare il boiler al laboratorio e alla stanza delle pompe. Che non è quella. Ah. Magari facevano anche quello, non lo so, che c'è il sottopassaggio sotto dove uno è un attimino Ma più può essere che tranquillo. facevano delle pompe. Allora, visto che siamo già pure vicino all'uscita, usciamo adesso o vogliamo uscire No, dopo? usciamo adesso. Ok. Stiamo uscendo proprio adesso così. Uno chiede perché, capì, Vai ora, vai. l'idea poteva non piacerti, Pedala, quindi... pedala. 1128 pedala. La festa del mammellore. Allora, cosa ti aspetti come premio, Gianmarco? Dal fruttino un cazzo devo capire quelle 4 fiamme mo che accendiamo l'ultima. Ah, è vero, noi mo sblocchiamo l'ultima fiamma. Quello ci serve, lo zio, È dobbiamo accendere la vero, fiamma. è vero, me l'ho scordato che Dobbiamo l'abbiamo visto vincolare l'altra la prima fiamma, volta. dobbiamo È vincolare. vero. Allora, 11. Come ci un bel 28. Ecco qua. Che ci voleva? Siamo solo da una settimana per fare questa combinazione. Tranquillo. E facciamo un'ora e mezza, 2 di live solo con lui, quindi... Gianmarco? Partiamo con 20 passi in più ogni giorno, Gianmarco. Perché Gianmarco. abbiamo fatto il set completo. E c'è un altro Ce ne manca uno. da sbloccare. Allora, ma adesso vediamo Quindi qui partiamo con cosa c'è. 70 passi. Siamo un pochino più tranquilli, Gianmarco. Non so Allora, mai. allora, aspetta, sta run stiamo facendo un bel po' di cose, aspetta. Aspetta. No, non è finita, non è finita. Fai 2 secondi di riposo. Se fumi, fumati una sigaretta e mo si riparte. Voglio morire. Voglio morire. C'è un ascensore già, ma serve una chiave o qualcosa. Voglio morire. Uccidetemi adesso. Allora, c'è un altro enigma, qualche altra cosa da fare. Meridiana. Sì, è perché qui È per l'ora, orario. qui dentro ci sarà qualcosa. Questo è quello del giardiniere. Sì? Che è successo? Oh, oh. Non parlate di cose che io non posso No, sentire. non mi sta spoilerando, pensi che mi stai spoilerando qualcosa, Francesco? Ah, dimmi. Allora, questo è un altro, non è lo stesso. Sì. Ok. Ok, quindi cosa hai scoperto tu? Sì?
Ok, che le stanze verdi comunque possono essere messe principalmente solo ai lati. Tappa l'orecchio perché si stanno spoilerando a No, merda di no, tutto. Io stiamo sto parlando cercando di di un non gioco sentire. incredibile. Sì, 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 No, sì. veramente. È un gioco incredibile. Cookie Mama Pokémon. Certo, proprio Non lui. sta scherzando. Non è una battuta, è vero. È vero. Ha trovato Cookie Mama Io dovrei Pokémon. credere a quella faccia. Aspetta, modo lo cerco io. Vai, Aspetta, vai. Francesco, faccio un secondo. Cerco. E io lo faccio vedere. Ah. Ah. Quindi Ok, si- Lo allora. streami poi. Ok, questo è il perché in alcune stanze quando mettevamo la serra o stanze verdi potevano uscire oppure no i fiori con le gemme. Praticamente di lato quest'immagine qua ce la dobbiamo tenere più sotto mano. Qui in base a dove la mettiamo possiamo trovare più o meno gemme. Barren Ground è perché ci sarà qualcosa in particolare. Ok, cos'altro hai scoperto? Vabbè, vado a vedere. Ok. Aspetta che vedo. Ok. Tizzardo. Questa è comunque una carta di Yu-Gi-Oh! Francesco. Però. Ecco qua. Ok. Va bene, Francesco. No, ma Ok, sulla statua qui non c'è qualche indizio, qualcosa, niente. Ok, e qui c'è solo questo. Allora. Quindi... Allora, andiamo a vedere là un attimino che cosa si è sbloccato. no. Va bene. Francesco, allora ti saluto allora, amico mio. Dimmi. Visto che non mi credi, cerca Tabe o già e cerca Pizzardo nel Margherita. Dai, scusa, gli posso vedere la foto che mi hai mandato? In c'è il segreto di quella statua l'avevi già preso senza sta guida. Anzi, questo è uno dei Pokémon di Cookie Mama. Lui è Pizzardoman Margherita. E c'ha uno scudo Va bene. Margherita. Va bene. Bellissimo. Il segreto di quella statua... Ah sì, quello là che avevamo trovato l'altra volta, quindi è una cosa che già abbiamo completato, giusto? Ma è un gioco che davvero esiste. Non stai scherzando. L'ha Oh mio comprato. Dio santissimo. 30 euro. È Cookie Mama e fa i Pokémon. Ok, ok. Allora, Nel momento che mi ha distratto. io Nel libro giro, che c'era ho all'interno. girato. Si scende, Gianmarco. Stiamo scendendo. C'era che ai lati, Sì. se mettiamo le stanze verdi, ci sono stanze dove possono spawnare più facilmente i fiori con le gemme. Oh. E mi sono fatto la foto. Tabe o già? Addio. Grazie Francesco. Tabe o così già. se lo cerca poi. È vero. Allora, Non sia il Gianmarco, carrello. il precipizio sottosuolo. E non abbiamo risolto la questione dell'acqua. No, ma là, allora l'acqua è soltanto per aprire quelle casse che stanno lì in fondo. Però abbiamo capito come svuotare il lago, quindi... Perché ricordiamoci, questo non è un lago, è un oceano. Museum for South Cliff. Ok, qui adesso ci troviamo qualche rovina, qualcosa un attimino più preoccupante. Ok, non è una stanzetta soltanto, Gianmarco, questa è un'altra zona di gioco? Altri misteri, altre cose da fare? Ma che sono Gianmarco, ma noi qua a sto gioco facciamo un passo avanti e 8000 indietro ogni volta. Porca la miseria, che cos'è qua? Sono scacchi.
Oh no, dobbiamo trovare in che posizione mettere gli scacchi. Aspetta però, aspetta. C'erano i quadri per la casa con le lettere. Il fatto è che tipo una era Allora, Gianma, Pawn, Rook, allora, Bishop, Horse, aspetta, Queen Gianma. e King, non c'è la E. Allora, facciamo foto per ricordarci del lieto evento. Così almeno la teniamo nella lista delle cose da fare. È morta. Ma andiamo adesso, scendiamo là, prendiamo un grande potenziamento. Però mo è sempre aperto qua. Quindi Sì. possiamo andare in qualunque momento. Allora. Cioè, mi fa strano quella cosa che stiamo esplorando una stanza di un gioco come se fosse uno dei soliti titoli che facciamo, ma in realtà è un roguelike. Cioè, minchia. È potentissimo questo cazzo di gioco. Questa è un'altra di C'è quelle una porte porta strane, chiusa. lo zio, come quella che c'è sopra. A me piacciono i misteri, ma sono troppi misteri tutti insieme, Gianmarco. Allora, che cos'è qua mo? Foreman's Copy, Ok. non rimuovere da qua. Allora, è la prima parte, non c'è scritto niente. Sì, la notte per vedere Ok. Vi posso dire una cosa che ho notato o mi sto zitto? Faccela capire e non faccela capire. Fai un misto. Facci intuire. Allora, la combinazione buona se il gioco è gentile è che qui mo in questo libro c'è qualche indizio su come risolvere la scacchiera e ci apri quella porta lì. O ci apri le porte lì. Ok. Ok, come è composto il sigillo? Già ho capito qua come va a finire. Allora. Forse ho capito la scacchiera. Ok, però gioco. Così, questo è lo stesso libro che vende il bookshop. Dice prima edizione. Quello è intero. Quello è prima edizione, quindi è completo. Quindi non dobbiamo. Da qui non possiamo fare niente. C'ha tutte le pagine strappate. 50 monete, lo zio. Lo zio, allora, noi dobbiamo decifrare nella wine room c'erano quegli stemmi attaccati lì vicino. Però solo questo qua sotto. Pensavo ci fosse qualcos'altro. C'è da fare qualcosa con la scacchiera sì. e apre la porta qua. Raga, tu più o meno come hai ragionato con la scacchiera? Così proviamo a ragionarci anche noi. O mettiamo le stanze qui in un certo modo e poi mettiamo i pulsanti ai pedoni sulla scacchiera. Questa è la mappa all'effettivo. Sì, sì, c'è pure l'anticembere sopra. Nei quadri si trovano anche le pedine degli scacchi e dobbiamo metterle sì. là. Allora, mentre torniamo indietro, qui non c'è nient'altro. Qua possiamo solo salire sopra. Okay. L'avevo intuito bene. Allora. Va bene, sì. Quindi vuol dire che dobbiamo riempire comunque tutta la casa. Non solo i quadri. Oddio, aspetta, che altro c'è? Scusa, dove vabbè, noi vediamo in tutte le stanze quello che c'è, ce le vediamo un attimino meglio e ci prendiamo un attimo degli appunti in qualche modo. Allora, potenziamento, oh cazzo, va bene, va bene, va bene. Allora, abbiamo 12 passi, proviamo ad andare avanti, magari ci viene pure l'altra combinazione, anche perché a sto punto noi dobbiamo per forza svuotare il lago, o ci fa entrare in una specie di laboratorio lì e quindi troviamo altro, a sto punto solo la zona a destra. Ok. Tipo, mo qua ci sono 2 carte da gioco, non penso servano adesso. Noi dobbiamo vedere tutte le stanze ogni volta.
Mo il punto è che è sempre aperta, quindi andiamo così. Usciamo di là. Allora, potrebbe succedere. Vai. Potrebbe succedere. Almeno una delle due forse ce la portiamo. Allora, io vado qua. E il primo, Giamma, è andato. A posto. Uno già l'abbiamo messo. E mo ce lo sistemiamo. Sì. Di qua. Gioco. No, dobbiamo mettere prima la pull. Quindi l'altro non può mai uscire. Puoi provare a rerollare se vuoi. Mettiamola per vedere se c'è qualcosa di diverso dentro. Il documento è sempre lo stesso? Stanno i dati però. Ok. 3 retro oggi ce le possiamo giocare, Allora, posso vedere nel laboratorio. Allora, mo dobbiamo fare, aspetta. Ridiamo l'energia di qua. Qua mettiamo al centro e attiviamo. Quindi tu mo lì c'hai l'energia. Mo dobbiamo risolvere l'altro enigma. Quindi mo l'energia c'è, non rompere i coglioni. Sì. Ok. Foto. Che ci abbiamo di questo? Questo mo come lo risolviamo? Regen, tu che c'hai una memoria buona, avevamo trovato? Questo mo perché? No, fai foto, cerca nelle foto. Aspetta, voglio salvarmi pure sta cosa dei numeri per sicurezza. Allora, azioniamone una. Ah, lo Z non serve niente, dobbiamo muovere le leve, capire quanto mettono e tolgono e Deve farla arrivare arrivare qua. Ok, vai. Proviamole tutte. Allora, chi ne toglie mezzo? E così non c'è energia. Allora, tu ne alzi uno. Facciamoci il primo controllo per capire a quanto si muovono. Che se no c'è qualcos'altro da fare, perché se fanno tutti la stessa non ci può mai andare di là. 2. Sì. No, e allora c'è una combinazione così. C'è qualcosa da fare, sì, c'è una combinazione da mettere. Allora, aspetta. Magari c'è un documento. Aspetta, già, ma c'era qualcosa qua vicino. Ah, e questo non lo sai manco tu. Bene. Allora, vediamo la stanza. Magari c'è l'indizio su qualche stanza dove... non ci sono numeri, non c'è niente. La tavola periodica. C'era sta cosa qua dei numeri, però qui arrivava a 10. Ed era l'indizio qua. Allora, l'indizio è questo. Mo HP. Aspetta un attimo. No, corrisponde ad H. Ok, e quindi... aspetta che forse il cervello ha partorito una cosa buona. Vai. Allora, noi se non mi sbaglio, una sequenza alchemica la trovammo. Praticamente vedi l'ordine delle lettere, lo fai combaciare con l'ordine qui delle lettere in base all'indizio trovato è l'ordine esatto in cui devi muovere le leve. Ti prendi il simbolo da qui in base all'indizio, vedi che numero è e attivi solo quelle leve lì in quell'ordine là. Me ricordo quella cazzo, che cazzo era? HO. Facemmo la foto, eccola qua, questo qua. Allora, AT
Allora, Regen, qua mettiamoci un attimo che forse... Aspetta, ti dico Allora, sì, allora, togli la lente, io faccio la foto a questo e mi guardo questo. ok. Tu vai sull'altro. Allora, aspetta, foto. Ti fammi un attimo tu così che stai più dritto, fai una bella foto che si vede. Ok, così, e ci sono tutti. Ok. Allora, Ma c'è una seconda tavola periodica, se ho visto bene. Sì, mo ti faccio capire subito cosa intendo con il ragionamento, anche perché sono oggetti esaminabili, quindi non sono solo arredamento per la stanza. vai sull'altro. Allora, mo Gianmarco c'ha davanti questa. Io mo da uno dei fogli che trovammo nella classroom c'era... aspetta, vedo se riesco a fartela vedere in live semplicemente col telefono. Trovammo questa e ci facemmo la foto. Quindi Gianmarco, avendo la combinazione davanti, se io gli dico AT, tu adesso mi devi trovare AT lì in che quadratino è. L'ho trovato. Ok, dov'è? C'è un problema. Qual è? Non è la stessa È tavola? vuoto. A T, Sì. tutto a destra, seconda colonna. Allora, l'ultimo. aspetta, ripeti. Vai, tutto a destra. Ok. Seconda colonna. Ok. L'ultimo. No, e allora no, aspetta. Siamo stati buggerati. E allora come cazzo si collega quello con il testo quello? della domanda? Cosa chiede l'intestazione? Usa gli elementi per rispondere alle domande sotto. E c'erano i ragazzi freddo, liquido, gassoso, eccetera, eccetera. Allora non è questo e dobbiamo capire. Allora andiamo a vedere. Dimmi l'uno che cos'è. Facciamola più semplice ancora. Ok. Allora, l'1, Sì. il sesto, seconda linea. Pu. Allora, noi mo abbiamo questo Pu. Che cazzo ce ne facciamo con questo Pu? Perché sono due oggetti esaminabili. C'è una freccia che punta di qua. Pu. 2 più 2 fa 4, ma 4 più 4 fa 8. Quindi, Pu. mo come si collega il tutto? E noi tanto ce ne usciamo da qua quando abbiamo risolto sta cazzo di cosa adesso. Allora, noi abbiamo te e abbiamo te. C'è dell'altro esaminabile. Se magari si compone una parola. Però come cazzo? Leggete le iniziali degli elementi in ordine. Ok, in base ai numeri. Tu torna sui numeri, questa ce l'ho io, così. Allora, Vai sulla cosa dei numeri. Ok. Allora. Pu. Allora, il numero 1 è Pu, quindi P. Aspetta, me li scrivo proprio, Vai, così scrivete tutto il là, messaggio lo segniamo. Allora. Poi 2, terza fila da destra. Ok, il secondo Sì. S. Ok. Poi il primo in alto a sinistra. Lo zio è una parola. Push. Snitch. H. Ok, 4, seconda fila in basso. TH. TH. Ma che pezzi di merda. 5, seconda fila dal basso del blocco di sopra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Re. Ok, poi 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. EU. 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 Sì, sì. Push 3. Poi 7, seconda fila in basso il terzo. Pa. Poi 8 da destra, seconda F. fila il primo. F. 9, fila accanto il penultimo in basso. T. T, E. 10, quello in angolo in basso a RN. destra. RN. Ok, mo dobbiamo decifrare un attimo sto messaggio. 10, 11. Vai uno a sinistra e poi sali in alto.
I. Il primo della seconda fila da destra. Ne. E ne. Allora. Fammi leggere. Push 3 up after 9. Allora, premi 3 sopra dopo il 9. 3 sopra dopo il 9. Ah no, tira sopra, alza, cioè tira in alto il 3 dopo il 9. Aspetta, credo. aspetta. Aspetta un attimo. Allora, noi siamo partiti così. Sì, Push 3 up after 9. dopo il 9 dobbiamo sollevare il 3. Ok, a posto. Grande. Ok, cosa fai adesso? Che sta succedendo, mo, Si Gianmarco? riattiva la corrente. La porta giù, quella dove eravamo prima. Sì, Gianma, lo spazio abbiamo aperto la porta, Gianma. Gianmarcone. Stasera grandi Stanzone, Gianmarco, per un altra altro piedi. Ok. Ogni giorno puoi accedere Abbiamo a un terminale fisso. offline. Ok, grotto, sì, Regen, no, non è grotto quello là. Però abbiamo sfocato anche il quarto, oggi abbiamo sfocato tutte e 4 cose. Abbiamo tutti i potenziamenti. E questo lo dobbiamo capire nella run nuova. Allora, a sto punto, Cioè, 5 passi, da zì. c'era qualcos'altro che potevamo fare per ottimizzare. Abbiamo gemme. C'è l'Holloway. Allora, Mamma mia, ragazzi, stasera grandi feste, eh? stasera grandi premi per grandi e per piccini. E abbiamo anche un altro po' di tempo, Gianmarco. No, ma tu sei impossibile. Ma che non esci. abbiamo le gemme, da zì. No, non possiamo neanche volere. Ah, boh, da zì. Hanno fatto già assai. Allora, andiamo qua. C'hai la lente pure? Noi abbiamo la lente, giusto? Sì. Vedi se lente e batteria fa il coso che dà fuoco? Per la cappella? No. Questa era la cosa là? No, e allora non era... No, questo lente questo era il super qualcos'altro. martellone. No, e allora niente, dobbiamo vedere che cacchio era. Mamma mia, bella. L'unica cosa che ci converrebbe fare, se per caso, comunque continuare a salire, perché magari ci può uscire la stanza dell'architetto e aggiungiamo una nuova stanza, no. o se riusciamo per caso a trovare la land room. Ma non ci abbiamo del genere, da zì. Lo studio siamo mai andati, lo zì? Lo studio sì, ci siamo già andati. Andai in lente batteria e altro. Però già lente batteria, già doveva attivare qualcosa. Siamo entrati proprio al momento giusto. Pure, 30 passi. E c'è entrata pure in combo. Succhia, principe. Stasera sei andato sotto, principe. Ieri ci hai purgato fino alla fine, ci hai fatto penare. Stasera ci hai fatto iniziare con le stanze strane, non facciamo niente. La seconda run ti abbiamo rotto un pochettino il culetto, principe? Principe, stasera taci, muto e a letto senza cena. Guarda, oggi il freezer in realtà non ci blocca le chiavi per le gemme. Per tenerci 19 monete nel caso provare a comprare. Vediamo di comprare qualcosa, sì, nella prossima run. Vedi, qua c'è una marea di roba, e poi c'è questa qua a sinistra pure. C'è l'altra roba qua dentro. Quanta roba. E poi c'è qua. Qui o ci vogliono le fiamme. Aspetta, foto là dentro. No, è solo per chiudere. A meno che qui non c'entri quel documento che abbiamo trovato mo nel laboratorio che diceva un pochettino sotto non regge. Lo so. Allora non c'è qualcosa per regolare i comandi, anche perché poi non l'abbiamo trovato. Teoricamente c'è di solito nelle...
anche all'interno. No, no, no. Allora. A questo punto ci conviene interrompere la run, che le gemme manco le possiamo Programmiamo la prendere. timing, per ridere, cioè l'altro lato. Abbiamo i passi. Niente, finita la run. Chiuso. Vabbè. E adesso si va a vedere che cosa c'è lì. Però c'è anche ancora la scacchiera da fare, lì è un'altra cosa. Certo. Scacchiera blu quindi riguarda il principe. Principe, salva la partita perché le hai prese sul culetto. Allora, andiamo a vedere subito la grotta. Vediamo dentro cosa c'è. Visto che ce la siamo strasudata. Quindi mo 70 passi. Sì. Sali, sali. Grazie. Quanto cazzo sborro. Mamma mia. Ti ricordi i primi giorni, 20 passi, poche Quindi mo se cose? troviamo quell'altra stanza che ci dava 20 passi, il giorno dopo arriviamo a 90 passi, lo zio. 90 passi, lo zio, non ci ferma niente. La cosa bella di sto gioco è che è stato pensato e fatto bene anche per quanto riguarda la difficoltà. Noi non riuscivamo a muoverci e Non facevamo vai. a vedere la grotta giù. No, è quell'altra là. È quella porta sopra. No, già mi ha fatto Era vedere buio. in discesa nelle cascate. Mi Sì, sembrava quella più là. l'ingresso Andiamo qua, a mi vedere, sembrava. Perché pure l'altra è fatta così. Però visto che abbiamo dato corrente, Forse magari si è questa. aperta pure quest'altra. Se si aprono tutte e due godo, però l'avrebbe fatte vedere, penso. No, è quello il gioco ti fa vedere la prima. Merda. Magari noi ci siamo anticipati sui tempi su qualcosa. Non merda, sì, hai ragione. Vediamolo. La prossima, credo. Sì. Hai ragione. No, aspetta. Bugia. È questa. No, questa qui è quella chiusa, sopra, allora quella. si apre con la scacchiera. Ok, ok, ok. Ma però hai ragione, mi ero scordato Che da pure questa. avevo fatto prima il ragionamento, diamo l'elettricità e si aprono tutte, visto che alla fine quello è successo. Quindi là sopra, no, che cosa? Ok, allora. Mo l'obiettivo nostro principale è la Pump Room, quindi dobbiamo mettere la piscina. Bene. Per adesso siamo molto più armati, molto più cazzuti, con più passi, con meno problemi. Lo andiamo a scoprire adesso, Regan. Allora, credevo fosse la porta questa qui, però poi mentre venivo, come stavamo dicendo prima, il pensiero ci poteva stare, ha dato elettricità a tutte le cose esterne, magari si è aperta pure quella. Quella poi l'apriamo con la scacchiera, allora a sto punto. Bunker di Lost? Wow. Allora. Ecco, altri cazzi. No, il binario. Altri cazzi. Va bene, perché no? Perché no, Gianmarco? Allora non c'era niente di problematico in sto gioco, non gliela metti in una stanza super segreta con una porta qui che chiederà un'altra cosa per aprirsi. Accendere gli altri Perché gioco? Perché ci fai questo? Perché? Però abbiamo il computer. Allora, Black Bridge di tua gioco, però aspetta, sei stato fottuto, gioco. Ce l'abbiamo, Suca. La live quando tu non venisti e poi il giorno dopo ci chiedesti com'era andata, noi avevamo trovato proprio un documento, perciò ti dissi controlla bene nei cestini, dove parlava proprio di questa chiave qui. Principe, stai continuando a prenderle stasera. Allora, le prime 4 lettere del tuo cognome seguite dalla prima iniziale. Iniziale mi sa che dobbiamo andare attentoni. No, però. La prima iniziale è la prima con cui è cui. intestato. Allora, la lettera qui è. Ah, ok, quindi noi siamo Mister Ruota. In questo No, caso. Mister Ruota è a chi stiamo scrivendo. Noi sì, siamo. no, scusa, mi sono messo nei panni Noi siamo Randolph. Ok, quindi Mister Ruota. Che cosa chiede là? Aspetta, faccio vedere così andiamo meglio. Ok, e che cosa ci dice giù? La manutenzione, sì, eccetera, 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 eccetera. Allora, per entrare nella sala server ci vuole l'admin key. Quindi che è questa qua. Followed by first initial. Dovrebbe essere R. Allora, però deve essere maiuscola la prima, l'hai messa? Sì. Ok. Ruot. E oggi mo proviamo le lettere. Ci manca dovrebbe essere la prima. Però dico. La prima e l'ultima devono essere maiuscole.
la prima e la quinta, quindi la prossima deve essere addirittura maiuscola. Perché poi dice dall'iniziale, penso, del prova R. No. Quindi non è Ruoter. Aspetta però, a chi... No. Perché questo è il cognome, noi mo dobbiamo trovare il nome di sta Ci ruota. serve l'iniziale del suo nome. Ci serve il nome, lo dobbiamo vedere su qualche documento, Giamma. Proviamo le lettere, ci siamo. No, no, Giamma, allora il problema è che ci servono le prime 3 lettere del suo nome, quindi noi dobbiamo trovare nei documenti della casa o magari in qualcosa che abbiamo. Perdono. Controlla bene, dice le prime 3 lettere del tuo nome. Quello che ci abbiamo, Mister Ruota, è il cognome. No, così. Le prime 4 lettere del tuo last name, che è il cognome. Ah, oh, c'era pure un last e non l'ho visto. Last name. Ah, ok, no, non l'avevo visto allora. Aspetta, Quindi errore mio. Ruot è giusto. Ok. Ci manda l'iniziale del nome. Quindi possiamo provare anche le lettere finché non esce, per quanto mi riguarda. Allora, facciamo così. Vai. No. Noi da qua... Ruot, no Rout. Ro? Ruota, è quindi Ruot. No. R-U. Ok. Otti. Stavo pensando qua come ottimizzare per fare prima. Allora, A maiuscola. No, aspetta. Vai. Ce l'ho. Datemi 2 secondi, facciamo immediatamente. Che sennò ci perdiamo davvero un casino di tempo, ma se riesco a fare così, facciamo prima. Allora, fammi vedere solo se per caso funziona una cosa. Ok. Allora. La prima maiuscola, ruot così. Ok, allora. Te lo prendi? No, va bene. Ruot A. Proviamo proprio dalla base. Ruot B. Ruot C. Ruot D. Stiamo capendo bene. Sì. Ruot E. Per me facciamo prima cercare il documento in stanza. Per me, Ma dove? Cioè, ma dobbiamo comunque girare per fare il documento là. Cioè... cerchiamo, dammi il pad e cerchiamo tra le stanze. Ci vediamo un attimino meglio. Miss Ruota era la cameriera, una delle cameriere, se non mi sbaglio. Mirses. Ruota. No. Ah, no, Mister Ruota. E so dove? Niente. Stasera proprio... No, e sto concentrato qua a capire le cose. Sto un attimo. Sì. Ah. Microchip. Ma in che senso? Dove si infizia? Oggi allora era la stessa porta di... No, in realtà noi ne dobbiamo trovare 3 da mettere qui dentro, perciò è qui per fartelo capire, che tu vedi li puoi prendere e li puoi posare, quindi noi dobbiamo trovare altri 2 microchip. No, tarantella. Ragazzi, stanno questi microchip. Uno sta nella scacchiera, zona scacchiera giù. Allora iniziamo a metterci in cammino. Signor Ruota, adesso o nell'office o... Allora dobbiamo iniziare a prestare un attimino più attenzione ai documenti, almeno per capire i cognomi a questo punto. Che l'abbiamo visto da qualche altra parte, ma non ci abbiamo prestato attenzione. Il laboratorio. Ma tanto comunque le stanze ce le rifacciamo, che dobbiamo iniziare ad esplorare. Quindi, mo vediamo di arrivare pure al laboratorio a sto punto. Però almeno una complicazione lì ce la siamo tolta, ma ci ha dato ben più problemi. Allora, proprio per fare l'altra cosa che ci serve, vediamo di fare la combinazione quella lì dei dati. Qua noi
Abbiamo sempre questo problema che non sappiamo un attimino come risolvere. No, per me. Non saccio proprio. Non abbiamo visto neanche niente da qualche parte dove... Aspetta un attimo, questo non l'abbiamo visto l'altra volta, Gianmarco. Ma E ci sono due candele da accendere. 3. C'è anche 1, 2 e 3 in alto, ok. Almeno che, aspetta un attimo Gianmarco. Sarebbero 4. Allora. 1, 2, 3. Di qua non ce ne sono. 1. Facciamo 1, 2, 3. Non ci sono 4 file. Aspetta, 3 e 4, forse sì. Allora, praticamente che sto pensando? Sì. Vedi qui, Sì. dove ci sono le candele accese devono stare col braccio alzato o dove col braccio abbassato. Oppure ste candele le puoi accendere con l'oggetto facendo la combo. Che abbiamo capito che in sto gioco non c'è niente fuori posto o per qualche motivo. Cioè è proprio... Adesso che diceva là? questo piano ti porterà a molti vicoli ciechi. Sei stato e non le abbiamo viste neanche da qualche altra parte, ci sono anche candele. E noi sul libro abbiamo visto le candele. Gianmarco, dobbiamo venire qui con l'oggetto per... allora, Ma ricordo come si fa. era la keycard e forse il metal detector. Ok, allora, la keycard è pure un po' che non ci sta uscendo. Se la troviamo e troviamo il code, ci conviene un attimino provare a conservarcela. Allora, la metti? Ah no, già l'abbiamo messa prima, è vero. Allora, iniziamo ad esplorare. Mo solo d'esterno abbiamo trovato un bel po'. Dobbiamo iniziare a vedere tutta sta situazione degli scacchi. Sì, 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 sì. Iniziamo con i dadi fino a quando non riusciamo a sbloccare la pool e la boiler. Allora, Sinclair, non c'è nessun altro nome. Il nome lo possiamo trovare, sai dove, Giamma? Minchia. Va bene. Non lo possiamo fare in questa run, però. Mo esce la Darkroom. Va bene. Va bene. Allora, corridoio di qua. Il mio amico è tornato da Thunderbolts. Com'è stato il tutto? Ho detto una semplice cosa. Ci ho detto era partito molto tranquillo. Ho detto, bro, per quanto mi riguarda, dopo Guardiani della Galassia 3, questa è una mina su quel livello là. Quindi, ok, va bene. Detto, per quanto mi riguarda è stato trattato tutto abbastanza bene. Ok. Quindi il film dovrebbe essere buono. Potremmo pensare di fare una cappatina, eh? La cappella. Allora, così possiamo fare gli oggetti. E già ci siamo risolti un problema. Sì, direi che questo mio amico è molto pretenzioso come noi sulla Marvel, quindi siamo sempre molto onesti se una cosa fa proprio schifo. Ha detto, per quanto mi riguarda... Ecco dove facevano le box. Sì, infatti dopo i Guardiani della Galassia ha detto, quindi su questo non è alla pari. Però ha detto,
Allora, qualitativamente per lui è stato un ottimo prodotto. E di solito mi ci trovo abbastanza con questo mio amico con i pareri, quindi mi fido. Anche se ma un action comunque interessante, quindi voglio vedere un po' il Sentrone. Detto anche Sentry è rimasto contento, quindi forse lo Z. allora, Lo Z. la Marvel sta uscendo da tutta quella serie di situazioni che ormai sappiamo ma che si continuano ad ignorare, e questi sono tutti prodotti usciti sotto la nuova produzione dove un attimino hanno detto aspetta un momento, aspetta, ma fa che forse stanno facendo una stronzata a fare i film così? No. Effettivamente sì. Allora, a sto punto, ottimizzando, spegniamo questo e accendiamo questo. Darkroom si può anche un attimino fottere in questo momento, ti abbiamo voluto bene, ti abbiamo cercato tanto, te ne aimo, cioè non... Allora, di qua niente, di qua niente. Ora c'è di qua. Eccola, però ci servono gemme. Che non abbiamo. Quindi iniziamo a prenderci delle gemme qua, tanto stanze di lato ne abbiamo messe. I soldi continuano a salire e possiamo vedere di prendere un libro. A sto punto non ci conviene se esce in alto. No, qua non dovrebbe uscirci la boiler, perché sennò è un problema. Possiamo andarcene di là. No, prendo un attimino di qua. Ok, almeno possiamo viaggiare un attimino più tranquilli. Allora, mettiamo la spare e mascherina, Dai. che sta iniziando ad uscire più spesso. Forse si doveva comprare prima nel negozio, che fino a quando non l'abbiamo comprata nel negozio non c'era in giro, Non l'hai trovata, è vero, hai ragione. Allora, qua il Den ci va bene. Con gemmine in omaggio, sotto mettiamo... Oh, Regan, buonanotte, bello. Regan, buonanotte. Mettiamolo, tanto una gemma la recuperiamo, gemma. Dai. Mo dobbiamo comprare libro. Qua addirittura la data ci esce proprio direttamente, Giamma. La data in gioco. Quindi ricordiamoci che ad oggi, giorno 44... Aspetta, scatto una foto di qua. Ci troviamo col mezzo conto che ci facemmo noi l'altra volta. La controprova dovremmo rimettere la stanza in un'altra giornata e vedere se cambia. Però almeno sappiamo adesso in che orario e in che giorno siamo. Daniels Gray, non ci interessa purtroppo il suo nome, non c'è niente che ci interessa da qui. Compromesso. Se ci escono delle chiavi possiamo vedere di aprire qualcosa, magari c'è un floppino in una delle chiavi, in una delle casseforti sicuro. Poi West Wing e top. siamo bene lì, ottimo. Doppia. Sì. Stasera abbiamo fatto grandi cose, lo zio comunque. No, stasera il principe li ha preso proprio in maniera anche grossa. No, se ci vuole fare un Questo è ultimo un regalo, peccato. bookshop. Un regalo. Minchia, 3 corridoi di fila. Vabbè, ormai vaffanculo. Tanto abbiamo martello. Lo Z. Lo Z è luxury secondo me qui, Lo Z, puntiamo in alto. Gianmarco. Libreria, volendo. Allora, libreria per andare in alto, però dobbiamo iniziare a farci qualche gemma. Ma noi non avevamo chiamato il libro, lo zio. Eccolo qua. È questo? Eccolo qua. Allora, la morte dell'architettura, Draxus. Questo è il Draxus.
Senti, io di Draxus, non so, mi Mi faccio piace. una foto, sì. No, No, ma... là per sicurezza, fai tutto. Allora. Ok. Vabbè, quello che già stiamo facendo negli angoli, mettici le stanze, quelle lì che non ti danno via d'uscita. Tanto sei nell'angolo, dove cazzo vai? Beh, vabbè, giustamente dici 7 Ecco qua. Gianmarco, aspetta un attimo. allora. Sono 8. E c'è solo questa alzata. Ok, non ci dice nient'altro. Allora, Gianmarco, aspetta. Mo, sai qual è la cosa? In tutti i tomi Sì. dovrebbero essere principalmente questi qua dell'architetto, Mhm. ma forse in tutti i libri noi li abbiamo letti, ma c'erano delle immagini delle cose, ma non ci siamo mai soffermati a vedere effettivamente cos'erano. Mm. Negli altri libri forse ci sono le statue e c'è... Non lo so. Allora, qui è uno e ci ha alzato quello che serve a noi. Sì, Ed è della pagina della però tomba. se c'è una combinazione segreta potrebbe non essere che parte da alzato. No, Gianma, Magari io questo deve capire. il punto che ti sto dicendo io, in tutti gli altri libri Sì. ci sono anche tutte le altre statue, quindi tu hai proprio la sequenza corretta di come devono essere. Dobbiamo vedere gli altri libri di nuovo. Poi ci farà un'ipotesi tua. Su quello che mi baso, sì, Gianma. Ok. Noi stiamo cercando qualche indizio. Allora, Qui ce n'è uno è ipotetico, con tanto di nome. Beh, Se no, come lo trovi quel codice? da una parte, come mamma trova tutte le password del cassaforte che ci manca. Però quella è una cosa diversa. Ma vediamo se c'è dell'altro dopo. Ok, vabbè, giustamente se fai la school house devi farti un sacco di gemme per farti le classi e poi ci sono tutte le spiegazioni extra per quanto riguarda i capitoli aggiuntivi esterni, tutti i moduli che questi qua li abbiamo già trovati, tutte le benedizioni del tempio, queste qua per sicurezza, che poi l'abbiamo fatto solo 2 volte alla fine. Minchia. Danno belli effetti le benedizioni, Insomma, Ok, allora. L'attico che dobbiamo ancora fare. 19 dead ends in one day. oggi questa è una cosa che possiamo fare veramente. Però come cacchio facciamo a rollare 20 stanze chiuse? Cioè la partita come va avanti? Deve essere Allora, una Gianmarco, run no, aspetta. Sì, è una run, te la devi costruire proprio per bene. Diciamo, dovresti partire da qui, cercare di salire verso l'alto e già chiuderti tutte queste qua. Sì. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Rifarti pure tutto il lato di qua. Mamma mia, questa è proprio casualità delle casualità proprio. Allora, Gianma, questo è l'endgame nostro. Questo è Ogni proprio- tanto quando ci viene la voglia, noi apriamo e ci Allora, ricordiamo di scusa, sta cosa. se Aspetta. tu mi dai 200 gold, io poi la partita è fornuta. Perché tengo tutte stanze chiuse. Io come li uso questi 200 gold? Ti devi draftare gli shop nel frattempo. Mamma mia, beh, guarda, oggi non va bene, però un po' too much. Ok, va bene. C'era una cosa delle stanze lì. Lavatoio, non fa niente, manco qui dice c'è, ma è come se non ci fosse. Allora, saliamo di qua. Qualche altra cosa? Ci vuoi dare altro? Allora, per forza questa qua. È sprecata all'inverosimile, però.
Qui ci ha fatto il poldo. Il Allora. primo del giorno. Ancora dovevamo farlo. Bella Melinda. Ok, allora. Questa scatola non è vuota. Quindi è piena. Questa è piena. contiene delle gemme. Tutte quelle che hanno gemme sono false. Quindi voi due siete false, che anche tu contieni la parola Quindi gemme. la blu è vera. Tu hai detto la verità. No. No, ha poldato. No, allora aspetta, però fammi ragionare. Ha poldato. Se questa qui Gemme. è falsa, si contraddice, quindi vuol dire chi c'ha gemme è vero, quindi ce l'aveva Ok. probabilmente o il nero o il bianco. Ovviamente forse il bianco a questo punto. Allora, vediamo di qua se riusciamo. Poldato. Ci serve la pull. Fai uscire la pull. Caccia la pull. Touch la pool Falla uscire un momento. della grande proasa. Ecco. Gioco, però stai iniziando a fare il Vai. birichino. Possiamo continuare solo da questo Windows. Abbiamo subito il farugli. Ma aspetta, Gianmarco, con calma e tranquillità. C'è un'altra cassaforte. Noi comunque dobbiamo vedere i documenti per trovare il nome che ci serve fuori, quindi Così. altri dati. Così. E c'è uno di questi. C'è uno di questi, aspetta. Questo che cacchio è la regina? Quindi o dobbiamo trovare delle scacchiere in Dobbiamo giro, vedere dove stanno i pezzi. Dove scacchiere allora così. anche perché vedere tutti i quadri sarebbe stato. Noi diamo comunque un'occhiata. No. C'è anche. Aspetta. 44 lettere in questo messaggio, quello che vedemmo l'altra volta. Tutte combinazioni che puoi fare, sì. tipo parole Vabbè. crociate. Qual era la. Dimmi un'altra volta. 11-25. 12-25. No, quindi ognuna c'ha la sua. Aspetta, fammi riprovare sempre per sicurezza. 12, 25. Qua ce n'è un'altra ancora. Ok, io devo ancora capire dove poi si trovava il primo. Allora, a sto punto dobbiamo andare per forza dalla libreria. Principe, ci puoi anche far perdere una città. Principe, cioè siamo in orario. Quindi la vuoi far finire così? La vuoi far finire così? Ti resterebbe l'ultima Il stanza. pantry. Zii, a questo punto per la lore. Proviamo. Finiamo in bellezza. Magari esce qualche chiave e con i passi comunque riusciamo a tornare indietro. Non di qua. Se esce il bookshop, va bene. Abbiamo fatto. Avanti. Gianmarco, io invece lo poldo. Che vuoi fare? Io lo poldo, Gianmarco. Lo poldo. Aspetta, qua c'era pure un documento per sicurezza. Non ci sono nomi, ok. Questo è il documento lì e comunque l'abbiamo già attivata. Invece che fare tutto il giro da dentro e consumare punti, ce la facciamo così. Principe, guarda, ci hai dato i mezzi, ti abbiamo sbloccato e via. Quindi tutto di qua. Prendiamo addirittura mascherina.
quindi prendiamo dei punti in più. Unica cosa è se da qua riusciamo a far uscire una chiave. Ah, No, no, c'ha proprio spolverato. No. Vabbè, fa niente. Va Vada bene, benissimo allora. stasera. Tutti e quattro. Tutti. Fatto tutto. Tutti. Certo, abbiamo risolto 2 cose e ci ha dato quasi Sì. altri 8 Vabbè, a misteri. scacchiera mo abbiamo già un pezzo. Se è mancano- questa la cosa, noi comunque notiamo un attimino. No, Niente. aspetta, già, ma non può essere quello. Perché? Perché Ma guarda bella. la foto, guarda Sì. la foto, Gianmarco. Una scacchiera normale. La nostra quanto è larga? Gianmarco, la nostra è la mappa della villa. È una 4. Fammi vedere su che. Possiamo vedere al limite se ci sono, anche perché ci sono dei numeri. Torna sulla prima. Sulla l'altra. Questo sta in Ci- D8. Di 8. Ma D8 qui non lo puoi mettere perché noi abbiamo solo 2 sequenze di numeri. Oddio. Di 8 in realtà si può fare. Aspetta Gianmarco, aspetta Gianmarco. Aspetta un momento. Non so perché mi è venuto in mente questo. Perché? Perché mi dà l'impressione come se qua Mhm. tu dovessi fare tipo un disegno, un percorso in particolare, Mm. che non c'è le lettere o altro per associare in verticale e in orizzontale. Quindi o nelle stanze dobbiamo trovare i quadri come abbiamo detto, o c'è qualcosa che un attimino pure ci sta sfuggendo qua. Vabbè, il principe avrà Mm. altro a cui pensare a quest'ora. Noi stacchiamo. Assolutamente sì. Sarà lì con la coda tra le gambe perché ha preso le botte oggi. Stasera cazzo in faccia. Quindi buonanotte a tutti, a domani. Buonanotte. Stasera l'ha preso dietro alle orecchie. Luca. Dietro alle orecchie.